La prima live, ringraziamo Francesco sempre per lo spirito che ci veglia dall'alto, eccetera, eccetera. 2 minuti soltanto che mi risetto di nuovo tutto e partiamo. Allora, mettiamo la chat. Allora. Allora. Rifacciamo tutto l'ambiridan. Allora. Et voilà. 22:01, siamo in perfetto orario sul bollettino di marcia. Allora, le impostazioni le lasciamo così. Ottimo. Allora, eccoci qua. Penso che tutto sia messo per il bene. Compensazione, ritmo, velocità delle colonne. Quindi c'è anche una parte musicale. Va bene, va benissimo. Allora, facciamo start. Quella sera è scomparsa. Abbiamo guardato ovunque. Abbiamo cercato ovunque. Abbiamo gridato il suo nome ai 420. Ma non c'era traccia di lei. Nemmeno una pista. Nemmeno un'ombra. Nemmeno una traccia. È da molto che non pioveva così. Ah, adoro le gocce di pioggia che mi scivolano sul viso. Non ho mai capito cosa volesse dire. Ma sono contento che il cielo notturno piangesse per lei. La pioggia battente mi dice che sei là fuori, ma al col tempo non sei da nessuna parte. Dopo 1 milione di grida e altrettante ore, mi sono finalmente arreso. Ho corso più che ho potuto, proprio come mi ha detto lei, fino a quando non sono stato io a scomparire. Dentro di me ho guardato ovunque, ho cercato ovunque, ho gridato il mio nome ai 420, ma non c'era traccia di me. È come se il mondo fosse finito, ma una parte di me vuole credere che il mondo non è ancora finito. Se il walk non lo ammazza prima, dovevo dirlo, scusatemi. Questo è quello che vedemmo nella demo all'inizio, che noi abbiamo provato la demo, abbiamo fatto i primi 3 minuti, ho fatto Alt F4 perché ho detto questo è un gioco da live. Eccoci qua. Allora. E già da qui c'è la chicchetta iniziale che io e lui vedendo questa cosa ci siamo detti no, questo è un gioco che ci darà tante soddisfazioni, che se noi adesso facciamo inizia. Svegliati. Svegliati. Dai. Sveglia. Dai, sveglia. Ecco, a posto. A posto. Meraviglioso. E questo è solo l'inizio.
Allora, lo stile grafico lo amo, punto. No, è fatto molto molto bene. Noi al massimo siamo arrivati, abbiamo visto questa stanza, siamo usciti fuori, Alt F4 subito. Allora, interagisci. A che serve riordinare? Buona fortuna, sì, effettivamente resterei così per settimane. Ho provato a fare i compiti per un minuto, ma poi mi sono fatto distrarre dallo sterminio dei mostri digitali. Classico. Ci ho provato. Sto gallo ci ha rotto i coglioni, però. Vabbè. Assomiglia un po'. Sì, sì. Però tu Beh, immagino che rimarrò su Brilla Brilla la stellina. Va bene. Twinkle Twinkle Rainbow Star. Virtuoso 23, stato della domanda. Gentile Mark Borgia, la ringraziamo per il suo interesse a entrare nel programma Virtuoso 23. Abbiamo esaminato le candidature ricevute in base ai nostri criteri di selezione e le comunichiamo che purtroppo la sua non è stata selezionata per ulteriori considerazioni. Desideriamo ricordare a tutti i candidati che possiamo selezionare solo un numero ristretto di nuovi membri ogni anno. La ringraziamo per il tempo dedicato all'invio del materiale richiesto e alla compilazione della domanda. La commissione giudicatrice apprezza la sua partecipazione. Questa è la super cazzola per dirti sì, sei bravo, ma non ci servi. Ciao. Apriamo le nostre porte ai migliori pianisti ogni anno, quindi continui a esercitarsi. Le auguriamo di riuscire a mettere a frutto la sua passione come musicista e pianista. La signorina Erika ci ha detto di no. Jeff Zack, offerta irripetibile. Non è una truffa, eh. Quindi se scrive che non è una truffa, non è una truffa, tutto a posto. Oh, Isetto, io non ci che credo. cosa non ci credi? Qua c'è un plot twist. Che cosa non ci credi? Va a vedere che l'aveva visto pure Setti sto gioco. Tu lo conosci? Allora, ecco qua. Io trovai la demo, l'ho scaricato, abbiamo provato i primi 5 minuti, ho detto no Gianmarco, questo lo dobbiamo portare. Gianmarco, questo lo dobbiamo portare. Dici se tu non ci far preoccupare però. Allora, mi chiamo Jeff Zucchi, filantropo, fondatore e te lo scarica? A posto. Se tu, allora, guarda. Non lo può giocare, giustamente. Che stai Ho capito, ho fatto anche la pubblicità, ho fatto anche il marketing che lo giocavo stasera. sì, se tu è vero, però avevamo messo il calendario. Allora, guardati un po' l'inizio con noi, che ci fa piacere. E poi così te lo puoi iniziare domani con calma. No, in realtà è uscito già da un bel po'. Io l'ho preso con i saldi di Steam perché provammo la demo e ho detto no, questo è un gioco che merita. Quindi non ci ho pensato due volte. Anche perché poi è in italiano, quindi è più facile anche portarlo un pochino per tutti. Ritorno a casa per Natale. Non so Paolo. l'avessi preso di recente. L'ho preso settimana scorsa. Io l'ho scaricato a caso dalla tua libreria scandendo tua. E vabbè, qual è il problema? Grodolone. Qual è il problema? Ciao figliolo. Mi spiace farti aspettare, ma non ho ancora novità sul nostro ritorno a casa. Qui la situazione è allo stremo. Uno dei nostri elettricisti è rimasto folgorato a morte in un incidente. Potrebbero chiederci di lavorare fino a Capodanno per riparare i danni, altrimenti qualcun altro potrebbe farsi male. Non si vede in live. Come non si vede in live? Ah, aspetta. Grazie, sei tu. Grazie, Setti. Aspetta un attimo. Baggone? Sì, il bello è che nelle prove di prima andava. Ah, mi sarà glitchato qualcosa. Oh, aspetta un attimo, questo è il solito problema che mi danno alcuni titoli, quindi devo fare questa operazione qua.
Faccio cattura alla finestra. Scusatemi perché ho fatto le prove prima anche registrando ed era andato bene. Faccio così. Faccio così. Faccio così. Ok, faccio anche cattura audio. Questo lo togliamo. Ok, perdonatemi, ma come anche Setti ben sa, gli imprevisti sono dietro l'angolo. Allora, così non va. Non so perché si veda così. Cioè, cosa bella, perché cazzo io provo i giochi prima di andare in live se poi in live mi fanno problemi? Ora sono in pari con Data Dan. Ho fatto tutto quello che potevo su Dragon Ball. Non so cosa giocare. Settone. C'hai un casino di cose da poter giocare. Scusa, non puoi. No, Giuseppe non sta giocando. C'è il Fantazio. Allora, facciamo così, perdonatemi, ma che c'è qualcosa che non mi torna. Ok, adesso va. Dai che adesso vai, dai. No, non se lo vuole proprio prendere, non riesco a capire il perché. Mm, attiva, cattura gli overlay. Proprio il gioco che non si prende. No, dai. Difatti quello stavo pensando di fare che la finestra non se la vuole prendere. Quindi a questo punto mi metto direttamente il cattura schermo. La cosa strana è che io quando voglio portare un titolo nuovo, se tu metto sempre, mi ci metto sempre un pochino nel pomeriggio e mi faccio la registrazione con OBS per vedere effettivamente il risultato finale com'è. E la miseria Lorez. A posto. Aspettate un attimo. Ma lo sei tu, grazie mille perché se no era un problema. No, neanche così, sei tu. Neanche così. Perché in registrazione me lo dai quando lo voglio fare in live, no? No, dai, ci intossichiamo, eh. Ah, Niente. Senti, ti trovi che non è normale sta cosa? Ho provato sia cattura gioco che cattura finestra e non se lo prende. Allora, che diavolo può essere? Penso sia qualcosa delle impostazioni. Allora, facciamo così, torniamo al menu principale per sicurezza. Non vorrei che si fosse fanculato qualcosa. Allora, ecco, che così, guarda, se lo prende correttamente. Forse era quella scena che era buggata, perché così vedi se lo prende tranquillamente. Può darsi proprio che sia quella scena lì che dà problemi. Aspettate. No, non penso, Setti, non penso, non penso. Anche perché ho visto persone che lo stanno facendo pure in questo momento, quindi. Ecco qua.
qui in gioco, qui già dà dei problemi. La parte iniziale si vede, ma qui no. Qualcosa di gioco che non lo fa andare. La cosa strana è questa, che se metto metodo di acquisizione in automatico e gli dico guarda, mm, no, no, dai che mi intossico. Allora, un attimo solo, cerchiamo di capire così. Sì, andiamo un attimo. Ok, posta un log per casini. Ok. Mm, Io non guardo lo schermo e vi saluto che voglio essere totale blind. No, no, ma se continua così saremo tutti blind perché il gioco non so se riusciamo a farlo così. E non riesco a capire quale possa esserne il motivo. Allora, come ti posso fottere? No, no, mo ho chiuso tutte le cose che avevo attive. Ok, proviamo così. No, è proprio quando entra in game che dà problemi. Mm, Forse c'è qualche problema C'è con... qualcosa che mi sta sfuggendo, ma in tutta sincerità non riesco veramente a capire cosa. Che così noi lo vediamo, voi non lo vedete, rimane bloccato il menu principale. Allora, anche perché nessun gioco mi ha mai fatto questa cosa qua. Bla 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 bla. Allora, sto vedendo sulla pagina di Steam se c'è qualcosa. Uh, allora, anche perché pure se gli dico cattura la schermata, che è proprio la cosa massima, eppure ti blocchi e c'è qualche quadra che non cosa. Tiro della finestra deve corrispondere. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Facciamo così. No, proprio il gioco che non si prende. Raga, scusatemi, ma veramente non ne ho la più pallida idea che non mi è mai accaduta sta cosa qua. Cazzo, abbiamo streamato di tutto e non abbiamo mai avuto purtroppo sono problemi. molto Il problema è con la registrazione oggi andava. E ho trovato penso che forse ho trovato la stessa pagina che ho trovato io adesso e c'è quello sotto che gli dice guarda, postami il log e vediamo un attimino. Allora, qui ci vuole un'idea intelligente. Facciamo una cosa, se io lo metto non a tutto schermo, fammi vedere che forse...
Suca, suca, suca. Allora, ci abbiamo noi un pochino il problema perché non è a tutto schermo. Il bug è presente quando lo metti a schermo intero. Ah, sti cazzi. Quindi noi comunque vediamo tutto. Vede se... Ecco qua. Ok. Non mi va benissimo. Ok, va bene, abbiamo risolto. Ok, ragazzi, scusate se abbiamo perso questi 10 minuti, ma questa è una cosa che devo tenere a mente per il futuro, casomai accade con qualche altro titolo. Ciao, Ciao, Settone. Settone. Meno male che è passato Settone subito all'inizio. Sia lodato il Setti, Domani, sempre sia master. lodato. Allora, questa volta la schippo. Allora. Quindi eravamo arrivati all'email qui. Ok, ma adesso funziona e si prende tutto. Allora, non so che dirti, se le cose si metteranno per il verso giusto ci vedremo, ci proveremo. Chiederò anche a tua madre quando mi risponderà, ci risponderà. Spero che a scuola stia andando tutto bene. Ti voglio bene. Allora, io mo in una maniera ottimista, noi quando a volte abbiamo provato titoli belli per noi, abbiamo avuto bug all'inizio, poi ci siamo divertiti. Questo che ha dato un bug così grosso già dall'inizio mi fa ben sperare. Hai ricevuto 3000 AED tramite Fast Remit. Gentile Marco, hai ricevuto 3000 AED da Paolo, quindi da nostro padre, tramite il servizio per rimesse internazionali. Quindi nostro padre ci ha mandato dei soldi. Mi pare di capire che la mamma e il padre siano separati, forse. Ti dico la verità. E il padre non sa se riesce a tornare a casa. Perché pure la mamma ha detto ma gli risponde. Però dice il padre non so se riusciremo a tornare a casa. Che comunque Allora. a Natale sembra lo facciano insieme a prescindere. Fammi solo controllare se pure qua sta andando. Io faccio notare solamente che in un altro gioco succede questa cosa Ok. sia una versione. Ok, funziona anche su TikTok. Persone su TikTok che osservate ma non parlate, non vi preoccupate, abbiamo risolto anche per voi. Allora, rimetto la chat. Mo' ci dobbiamo soltanto divertire. Allora, vestiti. Ah, qui c'è la cosa di metterci la camicetta. Allora, aspetta. Tu vai qua. Tu vai qua. Ah, si può fare pure col pad direttamente, ok. Yeah. Yeah. Oh no. Allora. Tu vai qua. Tu vai qua. Tu vai qua. E tu vai qua. A posto. Ci siamo messi la camicia. Vai a scuola. Un'altra giornata elettrizzante. È iniziata bene la giornata. Salve. Mo c'ho la cosa ogni 2 secondi da andare a vedere se succede qualche altro cazzo, capito? La scuola è una stazione di distanza, ma per qualche motivo ho sempre preferito i treni. Sembra come quando parlano qui da noi. Io sta a po', ma che fa? Ma poi si non danno messi tu, ma c'è, ma che sta a po'? Ok. Andiamo a scuola con garbo ed eleganza. C'è un topo morto a terra. Riposa in pace, Jimmy. Sarò sempre con te. Noi qua abbiamo staccato. Sì. Al doggo. Quindi oltre questo non sappiamo che cazzarola succede. Allora. Ciao Mark. Come va la presentazione? Per cosa? Per cosa? Ah, devo premere per farlo scrivere pure, ok. Non dirmi che ti sei dimenticato la relazione sul libro. Aspetta, stai scherzando, vero? Oh, no, ha cancellato, aspetta, aspetta.
Mi sono dimenticato. No, non va bene. Non preoccuparti, capoclasse. Ho finito tutto ieri. All'Anna Marapal direbbe il saggio. D'accordo. Spero vada bene, visto che ci hanno dato qualche settimana. Non sono sicura di aver capito perfettamente, ma dobbiamo solo esporre i punti salienti e i temi principali. Dacci un taglio, Luis. Sei il genio della classe. Allora, hai capito di sicuro? Ci siamo noi ad aiutarti? Oh, non è complicato. Giammanni, siamo il protagonista, non è complicato. Non è complicato. Questione, questo. Trova il libro, l'esame va bene. E la storia poi non è così complicata. Ah, buono a sapersi. È un sollievo sapere che questa volta abbiamo le slide, non come l'ultima volta. Fidati di me. Tu mi dici quello che devo fare, lo faccio. Probabilmente, no, puoi fidarti di me stavolta. Stavolta. Splendido, a dopo allora. In realtà non li ho fatti. A dire la verità, in realtà a dopo. Ok, no, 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 no. Devo fare la persona sincera, no, non è stata cosa. A dopo. Quanto pare sarà un venerdì Dai, non se ne divertente. fotte un cazzo. Non è certo una novità. Non se ne fa proprio. Vabbè. Salve. Ma aveva un po' di caugelli. Ehi ragazzino, pulcini appena tinti e colorati. Fa. Ma no, ne vuoi? L'idea non mi tinta neanche un po'. Non mi ha fatto ridere. Vabbè. No, no, va bene, va bene. Allora. Salve. Hai sete? Vuoi fumare? Ho tutto. No, grazie. Ho già ricevuto la mia dose dall'aria inquinata. Come vuoi. Ya, voglio accattare i calzettini. Ya, prendi i calzini. Uè, Dai. Brad Uè, Pitt. compra i calzini, dai. Brad Pitt. Allora. Ok, questa è la stazione. Non credo. Aspetta, ho fatto un messaggio che dovevo avvisare Martina e mi sono dimenticato. Martina, noi comunque abbiamo avviato la live nonostante dei problemi e delle cose. Se vuoi passare il titolo è molto divertente e simpatico. Allora, Laguna Lines viaggia ad una vita più semplice. Pensi che la città ti manda al manicomio? Noi possiamo aiutarti a scappare. Va bene. Allora, dobbiamo andare a scuola. Non c'è un menu degli oggetti, non c'è niente, quindi va bene. Oh, Allora, il gioco sta andando. Per Valino. Dobbiamo fare il biglietto? Sì. Questo è fuori servizio. Chissà chi è il prossimo. Allora, questo. Sì, c'ha molte cose interattive. Allora, biglietto di sola andata. Allora, plata o plomo? Bonifacio, noi siamo a Bonifacio. Liamson, Arellano, Arenella. Napoli, Mergellina. Diwa, Manzanero, Valino. Manza. Paga. Non ho capito dove Ah no, vuoi dobbiamo prendere. selezionare la stazione. Che cazzo che posto che è Prassi? Allora, io credo dobbiamo andare a Valino. Cazzo posto. Quindi paga. Non c'è tempo per vagabondare. E devo mettere moneta. C'ho la carta? Non c'ho niente. Inserisci la carta prepagata nel lettore. Faccio pure col mouse che non vorrei. C'è qualcosa da premere.
invece usciamo, non possiamo uscire. Facciamo così. Devo aver dormito troppo poco. Magari un'altra volta. Ma non ci abbiamo un inventario, qualcosa per... Prova tutte le location, così dove andare. Giusto. Magari un'altra volta. Non c'è tempo per vagabondare. Devo aver dormito troppo poco. Ah, già l'ha detto, la stazione è ad una stazione di distanza. Ah, ma siamo in Messico, lo zio. Sì, so Pesos. Oh, cazzo, non arriva Trump. Ok, allora, quindi costa 15, noi mettiamo un bel 10, mettiamo un bel 5 e fatto biglietto. Ok. Numero di biglietti emessi 1, ricevuto. Ok. Che mi aveva fregato questo tuvalino. Hai visto? Salve. Salve. Scusate, non funziona bene la macchinetta là. Se solo potessero aiutarmi a preparare una presentazione in una manciata di minuti. Vai in metropolitana e vai. Scusami, date una mano con la ricerca. Ah, io vaga, voi. Ecco. Allora. Oh, rimetto la chat perché sennò è partita pure la registrazione. Non so perché. Ok. Tanto a noi di solito le live sono i primi 20 minuti che succedono tutti i bug e problemi. Poi viaggiamo liberi e tranquilli. Allora. Mi sembra comunque un mondo normale. Un posto normale, mettiamola così. Non c'è niente di para e normale. Abbiamo la proprio un libro con fate un'assicurazione. Sì. Fammi indovinare. Siamo senza slide, di nuovo. Tombola. Quindi non le hai preparate? Mi conosci. Almeno hai letto il capitolo, un riassunto? No. No, ma ieri sono salito di livello, non hai visto la classifica? Figlio di... Senti, non voglio pensare che sei senza speranza, però... Ok, sei senza speranza. Visto che parli tanto, tu cosa hai fatto? Ho letto alcune parti del capitolo. Non osare paragonarmi a te o a Kyle. Passa al lato scuro, abbiamo i biscotti. Passa al lato scuro. Scala la classifica anche tu. Uff, e magari Luis se la prenderà con te di fronte alla classe. La furia di Luis li zittirebbe tutti. E poi inizieranno a chiamarti il nuovo Kylie. Cavolo, non dovevi farmici pensare. Vedi? Hai paura di fare la fine di Kyle, eh? E potrebbe succedere di nuovo per colpa tua. Cioè, perché mai dovremmo fare qualcosa per provocarla? Che vuoi dire? Su via, non far finta che non ti piaccia. Ah, c'è del tenero. Oh, quindi ti piace. Come a tutti, purtroppo. Diciamo solo che... Aspetta, ma lei lo sa. Che ti piace? No. Che piace a te. Che non ho preparato le slide? Sì. Le ho appena dette che le ho fatte. E ti sei rovinato sia a scuola che con la ragazza. Benissimo. Sì. L'ultima volta è sbroccata malissimo, ricordi? Oh merda. No, non ti preoccupare. 10-17. Sì, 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 sì. È come se dovresti. Ok, ma possiamo farla in tutta fretta come l'ultima volta, vero? Sei impazzito? Ti pare che abbiamo tempo? Non so, ma visto cosa c'è in ballo, dobbiamo fare del nostro meglio. Ok, arrivando a scuola in orario, avremo 10 minuti per preparare questa roba. Possiamo... Ho capito, arrivo. Iniziamo a correre sul binario? Ritiro tutto, questo non è un normale venerdì. Devo sbrigarmi.
proprio un bel mood, piacere, piacente e piacioso. Ma devi andare con questo corpo. Puoi farcela. Sì, qualcosa a puttane deve assolutamente andare. Allora, Louise, sento la sua luce. Ho appena vinto la partita di qualificazione per il torneo regionale di scacchi. Punta una doppietta. Auguratemi buona fortuna. E stanno continuando a salire pure. Ok, vediamo i commenti. Brava. In culo alla balena. Posso davvero mettere? No, minchia. Aspetta, allora, ma qua ci divertiamo un C'è pochino. anche le Allora. risposte. Una risposta. Grazie. Ah, Giustamente. saccata. Metto mi piace. Ah, facciamo proprio. Ok, ok. Diciamo che Ruggero quando dice le fai sentire la presenza, tu fai così in modo da dire guarda, io vedo i tuoi risultati e in sono bocca al lupo, contento. Luisa. Sì. Ci pensi? Allora, in culo alla balena, sì, ci piace. Rendici orgogliosi, in bocca al lupo, qua però c'è una risposta, grazie. Un altro mi piace. Ma puoi andarci proprio. Allora, aspetta un attimo. Andiamo dal primo. Ok, Mike. L'Eco, promotori della verità, la pubblicazione ufficiale degli studenti della scuola inclusiva. Ok. Ah, c'è la parola inclusiva. Però qui mi piace. Perché sembra usata correttamente, mo battute a parte. Se un gioco è inclusivo ed è fatto bene, a noi piace. Se esce la mediocrità più totale come Dragon Age, no grazie, siamo cattolici e videogiocatori, quindi. Non sono collegate le cose, però va bene così. Allora. Facciamo un bel in bocca al lupo. Allora, noi mo abbiamo aperto i social, quindi che cazzo ne sappiamo? Noi mo adesso l'abbiamo trovato e stiamo facendo. Allora. Ok, quindi noi davvero... Ma lui è Rodolfo. Rodolfo Veneration. Va bene, Rodolfo. Va bene, Rodolfo. Arriva poi lui, è inutile, non hai chance. Va bene. Poi Super Santos. No, ah no, questo è lo Sbolding. Ciao belli, mi sono preso una nuova palla. Il basket è tutto. Possiamo anche mettere la foto. Cazzo, si sono impegnati un bel po', eh. L'economia mondiale si sta riprendendo dopo il disastroso impatto del cataclisma. Che cazzarolo è successo? Io oggi, settandomi il titolo, ho aperto Steam per vedere, fammi prendere una frase dall'introduzione da Steam per mettere il titolo e avevo letto sta cosa del cataclisma, quindi ho detto, oh cazzo, è successo qualcosa. Quindi mo, che cos'è sto cataclisma? Anche perché si parla di economia mondiale, quindi è qualcosa a livello globale che è successo. Allora, vediamo se riusciamo a trovare qualche informazione. Ecco qua, vedi. Allora, piccola lezioncina utile. Invece di andare a seguire persone che vi riempiono la testa di cazzate... Oh, Gabri! Oh, Gabri, buonasera! Attenzione. C'è stata l'evoluzione? Ciao, bello! Informatevi, cercatele le notizie, non fatevi mettere le merdate in testa da chi dice le cose a modo suo. Il cataclisma delle Filippine. Allora, il 12 febbraio 2014 si è scatenato un fenomeno inspiegabile che ha coinvolto tutto il globo. Una serie di catastrofi naturali ha colpito varie parti del mondo nell'asso di 6 ore. Cioè, quindi nel mondo, durante queste 6 ore, terremoti a tutta forza ovunque. Brutta situazione. Terremoti, non solo qui. Terremoti e quant'altro, sì. Disastri naturali. Quindi un bel po'.
Cataclisma o giudizio. Ha provocato una recessione globale e perdite internazionali per quasi 20 miliardi di dollari. In totale sono state registrate 308 catastrofi naturali, tra cui terremoti, tsunami, tornado e uragani collegati al cataclisma. Le aree e le regioni colpite hanno subito gravi danni e due meraviglie del mondo sono state irreparabilmente danneggiate. Questo evento ha inflitto ai paesi effetti negativi che vanno dalla disoccupazione su larga scala a carestie diffuse. Meteorologi e sismologi di tutto il mondo non sono ancora riusciti a fornire una spiegazione logica per l'avvento spontaneo di tali catastrofi. Sono state formulate delle ipotesi ancora in fase di studio, come quella dei fisici quantistici che ipotizzano possa trattarsi del risultato di una collisione tra multiversi secondo l'interpretazione di Everett. Anche Cazzo, qui. se entra in mezzo il multiverso Anche qua. anche qui no. Però sai cos'è? Possibile. Allora, se leggo multiverso qui in un titolo che sembra impostato bene, voglio saperne di più. Se mi dici multiverso e mi dici Marvel, ti dico che cazzo di occasione sprecata. Le Filippine, considerate tra i paesi più fortunati, sono state colpite da due terremoti e un uragano che hanno interessato in particolare il nord e il sud del paese. Nonostante la quantità relativamente ridotta di catastrofi naturali, gli effetti si stanno ancora facendo sentire. Le regioni urbane e le città metropolitane sono state risparmiate. Il Consiglio nazionale di statistica stima 461.000 vittime e danni per 940 miliardi di pesos. Come la maggior parte delle nazioni del mondo, le Filippine sono ancora in stato di emergenza. In seguito all'evento, il presidente Fernando... Ragazzi, non so leggere nomi e cognomi spagnoli, quindi anzi, se ci correggete, ci fate una cortesia. Oh, Francesco, Io. Francesco, questo te lo devi giocare. Una zona di bassa pressione si sviluppa all'est. Ok, quindi in queste 6 ore è successo il putiferio proprio a livello globale. Minchia, oggi un magnitudo di 8.2 durato 1 minuto e 12. Seguito da 2 scosse di assestamento. Che le sono normali. Un uragano a 220 km, già giocato. Poi mo. No, quello è uscito già da un po'. È uscito già da un po'. Sì, sì, sì. Recentemente. Ok, allora tutto a posto, anche niente, ritiro. Proclama lo stato d'emergenza. Polizia. Ok, no, è brutta situazione. Tanto stanno arrivando ancora notifiche sotto. Cazzo nel culo. Ti No, invito no, a non leggere lo leggere. WhatsApp. No, lo leggo. Non devi leggere. Perché non dovrei? Perché è cattivo. No, è buono. Ma che stai dicendo, Franci? No, Gianmarco si compra. Perché ti arriveranno per Natale, ti aspetto. Ma che sta mazzo con... Cioè, sono le carte da Sono poker le di Balatro. carte di Balatro. Hanno fatto anche le carte. Capita. Si aggiunge alla collezione. Per Allora, fondo. se mi arrivano le carte io ti regalo Assassin's Creed. Giusto. Collector, naturalmente. 2 statue dentro. 2. Allora, facciamo luce sui segreti di Liamson. Marco, dire cosa vuoi. Il tuo affetto è più che sufficiente per me, amico mio. Quindi, visto che le Filippine, che nella nostra realtà sono considerate più povere, calcolando che sono successi casini a livello globale e da loro è successo poco, ed è successo quel poco, diciamo sono diventate una, non una superpotenza, però un posto buono dove stare. Francia, guarda, te lo dico proprio col cuore e non sto scherzando. Io non ho più spazio in camera per mettere le cose, quindi non posso prendere più niente che sia materiale, non sto scherzando. Io ho 2 mensole, proprio 2, e sono piene. Allora, Non ho dove metterle queste cose, perciò ti dico. bella Appena amico. comprati vi arrivano prima di Natale. E Francia me la già mettere in dall'armadio, però. E ti voglio bene, però. Non lo posso mettere da nessuna parte. Ti sdici il mazzo, Francesco. Allora, palle. Mi piace, a glielo metto. marzo. Wow, Francia, tutto blocco, un po' che mi hai fatto regalo per il compleanno. Wow, ma pesce, Francia. Amico. Sto scherzando, Francia, ok, ti voglio bene.
Ah, ok, posso scorrere anche così. Ah, posto, è molto più comodo. Ah, Allora, addirittura sono in preordine. No, niente, vedi, ma figurati. ammazzo il tempo con gli acquerelli. Ok, bel disegno. Quindi ok, quindi nostro padre sta lavorando per ricostruire quel, perciò non ce la fa. Sta lavorando, sì. Allora, io in questo caso non me la prenderei No, neanche. no, no, vabbè. E non Cioè, potevamo cazzo, farlo. si è quasi distrutto tutto e stanno ricostruendo un pochino ovunque. Qui c'è, sì, qui è venuto a mancare qualcuno. Condoglianze. Condoglianze, lo si scrive. Signor Marra. Quindi sarà morta la moglie. È probabile, o comunque pare di essere. Mm. Ok, stanno facendo un film, va bene. Possiamo sapere che film state facendo? Neanche un indizio, niente. Bella blu. Ah, aspetta, aspetta. Aspetta, questo ci può interessare. Visto che noi suoniamo. Il 15. Ah no, aspetta, l'email che è arrivata all'inizio. No, quella era un'altra cosa, era Era la Virtuoso scuola 23. Virtuoso 23, ok. E qui possiamo Ah, mandare. se battute non capite. No, Francesco, no, Francesco, Gabri, che stai dicendo? Non ho capito che c'entra Blur in Che tutto lingua sto sta discorso. parlando? Gabri, ma perché parli namezzano stasera? Perché non ho studiato per la presentazione neanche Te questa lo volta? chiedevo anche io a quando perché non parli namezzano? Mi sembra di vederti da qui. Dove? Sul treno, ovviamente. Vieni avanti. Va bene, Stalker. Andiamo. Allora. Ok, io ho fatto a sinistra e lui è andato a destra. Va bene. Salve. Ma ha Salve. detto Marzo, Marzone. Ah, va bene. Ah, ok, allora sì. Ma io posso riprendere il telefono? No, sono i telefoni degli altri, giustamente. Vai, vai, vai. Fammi indovinare. Non stavi ripassando? Dici? Dimostralo. Torbjorn, stavi guardando il tuo feed. Hai appena messo mi piace al mio post, broschi. Perché l'abbiamo fatto. Quindi si tiene traccia di quello che fai. Probabile, Ok, va benissimo. potrebbe essere. Va benissimo. Beh, io. E tu allora? Che hai fatto mentre eri qui? Ora mi minacci? Le mie mani sono celebri per la loro velocità, Lesgoschi. Se non fosse la nostra ultima presentazione, ti darei una bella lezione. Non me lo sarei mai aspettato da un altro procrastinatore. Senti, non abbiamo molto tempo, amico. Devo spiegarti di nuovo tutto io. Sì, grazie. Ah, ti ricordi il titolo almeno? Delitto e castigo? Già, scritto da Fedor Do... Sta niente, Ah, questo è va interessante. bene, maledizione. Dostoevsky, compagno. Giusto. Allora c'è questo tipo, Rodion Raskolnikov. Poi ha una sorella, Torbjorn. E Ok, basta. abbiamo fatto un po' di E ripetizioni. questo è tutto. Grazie, Stalker. Penso di aver capito. È stata una spiegazione un po' confusa, vero? Molto, ma ho capito tutto, fino a livello tematico. Ah, se solo usassi più spesso il cervello. Ehi, non sono un nerd. Non in quel senso, ma credo che un giorno sarai più... Ah, un giorno capirai. Sarò più cosa? Sputa e rospo. Non importa. Allora facciamo come sempre, vero? Vabbè, non credo volesse dire gay, Francesco, comunque, No, vabbè. non credo. Sì, io mi occupo delle slide e tu mi dici cosa fare.
Tra l'altro, perché dovevo essere io a fare le slide? Luisa ha detto che io sono già impegnato con gli allenamenti di basket e pensiamo che tu sia più bravo a fare delle belle slide. Mi limito a copiare i modelli online. Beh, va bene, come non detto. Tipo, basta saper cercare. Modelli slide moderne 2014 download gratis. E niente virus? Nah. Ma se hai paura che qualcuno trovi i tuoi porno, perché no? Vorrei solo uscirne vivo. Dobbiamo rimboccarci le maniche. E se... Zitto, non ci sono né se né ma. Ne usciremo vivi. Dobbiamo. Cioè, non abbiamo un piano B? Questo è il piano B. Già, che genio. Arriving at the Amazon station. Apparating na sa È il Amazon. segnale. Ma segnale, preparati, ci lanciamo. Sono pronto. Devo lanciare. Ok, quindi la parte teorica del progetto ce l'abbiamo. Ok. Quindi mo dobbiamo fare le slide però. Allora, Bene, fammi solo avviare questo progetto. Senti quando hai finito, altrimenti inizierà a laggare. non è un buon modello. Sì, ma mio fratello è riuscito a rallentarlo. Stanno gli studi animati. Bene, iniziamo. Sono pronto. Allora, chi lavora con noi? Membri del gruppo. Iniziamo con i nostri nomi. Mark cosa? Caltagirone. Mark, un nome di battesimo di una parola. Sembra originale. Avanti. Allora, no, i meme russi non glieli possiamo mettere. Idee principali e temi. Già, delitto, crimine e tutto il resto. Sì, più o meno. Vai, vai che ce la facciamo. Avanti. Riepilogo non abbiamo detto ancora un cazzo Cazzo, alla vabbè. fine, quindi personaggi. Raskolnikov e tutti gli altri. Merda, mi sono dimenticato come si scrive. Il motore di ricerca è tuo amico. Vai, vai che ce la fai. Si droga, Vai, Lupol. vai. Merda, Accidenti, internet non potrebbe essere più lento di così. non è quello. Ho sentito vibrare il telefono. Deve essere Luisa. Dovrei rispondere. Dobbiamo finire qua. Ne risponderemo dopo. La lezione inizierà da un momento all'altro. Lo so, quindi sbrighiamoci. Va bene, e ora? Vabbè, perché parla come un protagonista degli anime, però Transizioni fighe. Vai. Mi piace quella replanino che fa. Che... Una bella presentazione attira l'attenzione. Oh, va bene, come vuoi. Presto, poi... Ambientazioni e eccitazioni. Non so, cerca immagini tetre di luoghi pieni di povertà, sbarre o cose simili. Troppo facile. Merda, mi sta squillando il telefono. Va bene, calmiamoci per un istante. Ci siamo quasi. Ascolta, non mi dispiace procrastinare, ma non fino a questo punto. Guarda, siamo già alla slide 16, grazie a questo tuo strano talento. Oh, e non si chiamarlo strano? Al momento ad averne bisogno sei solo tu. Beh, io... E va bene, ha smesso, posso tirare un sospiro in su. Hai ragione, ci siamo quasi. Come entra la vibrazione? Sta un attimo tranquillo, si Forse calma un dovrei attimo. farlo. Forse è
solo un amico che non ho ancora pagato. Cosa? Capito. Non sono affari tuoi, avanti. Analisi della storia. Copia e incolla. Amen, fratello. Nient'altro? Più che altro stavo pensando. È basso? Non sto Aspetta, alzo un pochino il microfono. Aspetta un attimo. abbassiamo un po' il gioco. Aspetta, abbasso un pochino il gioco così. Ok. Facci sapere settone. Mi stavano Allora. noiando così tanto che sono tornato. Vabbè, senti, però manca a fa così. Allora. Se tu vedi adesso come si sente. Io mo pensavo addirittura. Altro che copia e incolla. Adesso con ChatGPT si fa ancora prima. Ma raga, già fatto. Cioè, proprio minchia. Eh, Effetti di testo lampeggianti. Vuoi far venire un attacco a tutta la classe? Non letteralmente intendo. Appariscenti? Esatto. E che c'entra con i contenuti della presentazione? Pensi che al prof importi? A Luise sì. Non sarà rilevante, ma beh, rende meno monotona la presentazione. Santo cielo, sei un compagno di classe, sei un compagno di gruppo davvero prezioso. Meglio. Dai che è fatta, dai. Wow. Wow. La tua coordinazione occhio-mano non cessa mai di stupire. Non riesco a credere che ce l'abbiamo fatta di nuovo. Mi dispiace essere un pessimo compagno di gruppo, ma ce l'hai fatta. Non scusarti, amico. Grazie al cielo è l'ultima volta che ti aiuto. Ma seriamente, per l'ennesima volta, non riesco a credere che ce l'abbiamo fatta. A fare? Ah, non so. A fare cosa? Sì, vedo che sta sfoccando. A noi. Abbiamo... Tosta. Sì, Guarda. abbiamo battuto il boss. Sai, i videogiochi... Secondo me non c'è caduta. No. Già, il leggendario Sgrodol. Agente di pegno, non credo. Minotauro. Il leggendario Minotauro. Sì, quel minotauro demone, la forza del male. No, non la beve. Ah, davvero? Già, Gli abbiamo spaccato il suo enorme di dietro. Posso vedere? Oh, no, ma no, no, sono no, io. no. Ah, Cazzo scusami. più, Sì, sì, Bilbo. sì. Merda. Oh, no, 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 no. Ci stavo prendendo gusto. Che Lo appassiona. È so. una situazione in merda, grosso modo. Intendeva dire. No, il boss è scomparso, morto, stecchito, defunto, non c'è più. Ma che diamine. Siete davvero incredibili, ragazzi. L'avete fatto di nuovo. Tutta colpa mia. Cosa? È Dark Pines Attenzione. 3, vero? Ci gioco anch'io a volte. Ah, Non sono mai riuscito a superare il covo della terza strega, nemmeno dopo il nerf. ma lei è perfetta. E voi avete già battuto quel boss? Ah, sì, a quanto pare sì. E ora è svanito nel nulla, quindi non puoi, vederlo. Lo so, ma resta una cosa da pazzi. Però non c'è niente di meglio dell'originale, Dark Pines Ti 1. prego, dove sei? Fammi entrare nel gioco. Sì, sono completamente d'accordo. Guarda, è come se dicendo tutto a posto. Ma torniamo alle cose serie. Il prof è appena arrivato e aspetta solo che ci prepariamo. Quel gioco può attendere, quindi datevi una mossa. A E posto. anche stavolta ce la siamo cavata. Salvati col pelo del culo. Un'altra divinità ci ha inondato di pura fortuna. Santo cielo, ero pronto a confessare tutto. Senti, è ora di smetterla. Già, è ora di smetterla di procrastinare. Amen, fratello.
così gioca a DF. Una cosa. Dark Wolf. Dark Force, sì, sì. Come dice Dark Force, come dice Giovanotti. sì. Dark Wolf. Perché sa dei nostri progressi? Non lo so, evidentemente tiene d'occhio le nostre statistiche. Aspetta, quindi chi ti ha chiamato? L'allenatore per una partita di allenamento. È stato un miracolo. Certo che non me l'aspettavo proprio. Su via. Dark Things. Anzi, Ora è ancora più perfetta per te, eh? come se non mi avesse lo stesso. Ah, quasi crea una brutta situazione. Pensala come vuoi, basta che andiamo. Aia. Aia. Qua si viene a creare una brutta situazione. Ma Ha un debole per le scatole comode. Poi c'è stata quella volta. Ryan, guarda che ti sento. Ripeti sottovoce ogni singola parola della tua relazione. Gioca a DF, non ci credo. La odio, non doveva dirlo. Beh, buona fortuna. È comunque fuori dalla mia portata. Ricordo lo scorso San Valentino, allora non eravamo in classe insieme. 3 ragazzi dell'ultimo anno aspettavano qualcuno. C'erano fiori, cioccolata e altra roba. Poi arrivò questa Louise. I 3 moschettieri la salutarono in coro, ma lei passò oltre come se non esistessero. Forse se la tiro un po'. Ma cavolo, gioca a DF. È esattamente la stessa faccia che vedemmo quel giorno. Che guardi? È una bella giornata. Sì, per fortuna ha smesso di piovere. Cosa? Che c'è? Non ha piovuto nell'ultimo mese. Scherzi? No, davvero. Sul serio? Se la memoria non mi inganna è così. Forse mi sto confondendo di nuovo. C'è qualcosa che non quadra. Ti senti bene? Sì, sì, sto bene. Tranquillo. Che strano, non ricordo assolutamente che abbia piovuto. Perlomeno me la sono scampata. Cielo, che ricordi? Meglio se ascolto il professore. Allora, no, c'era gomma piuma dappertutto. Quindi io e mia moglie abbiamo dovuto comprare un divano nuovo. Ti pareva? Perché l'ho fatto. Chiaro, all'inizio fa un certo effetto, ma dopo 10 volte che ripete le stesse cose diventa una noia mortale. Vediamo cosa ne pensa la classe. Ah, persino lei che non si perde mai una parola ci ha rinunciato. Ecco qua. Diamo il via agli sbadigli. Nessuno può contestare il fatto che Jun Jun dorma tutto il tempo. Ci credo, è il figlio della preside. vabbè. Raccomandato. Che tristezza. Il mio Ciociò mi manca un sacco. Spero si trovi bene lassù. Ad ogni modo, spero che la mia storia vi sia servita a qualcosa. Ok, ragazzi, iniziamo. La prossima relazione che ascolteremo è quella di Louise e del suo gruppo. Ci prepariamo e Noi cominciamo, siamo ok? stati proprio tagliati fuori. Sì, sì. Allora, metto la penna USB. No, fermo, che fa? Metti. Che Ovviamente. giustamente, Ma ora giustamente è entrerà? sempre così. E mo deve entrare per forza. No, perché era la prima volta quella giusta, anzi è sempre così. È un classico. Chat. Allora. Ah, grazie mille. Se tu mo ho visto il messaggio.
Ci siamo. O la va o la spacca. Un attimo. Cavolo, le slide. E se abbiamo saltato qualcosa? E se abbiamo fatto degli errori? Ormai è tardi. E se lei già lo sa? Potrei combinare un casino e mi ucciderebbe. Mark? Oh, sì, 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 tocca a me, scusa. Dunque. Ciao, Mark. Sono tutti. C'è stato un problema. Vabbè, lui dorme. A posto. Morto. Oggi qui con i miei compagni di gruppo, Ryan e Louise, per presentare la nostra relazione sul libro Delitto e Castigo di Fedor Westin. Delitto e Castigo è senza dubbio una delle migliori opere della letteratura russa. Esplora temi di psicologia umana, moralità, criminalità, omicidio, conseguenze, pentimento e altro ancora. Altro. La storia inizia in una giornata particolarmente calda a San Pietroburgo. Quando dico particolarmente calda, l'autore intende collegare tematicamente l'ambientazione al crimine. Ne parleremo più avanti. Oh, attenzione. Abbiamo attirato l'attenzione. Ah, Grodol. Sceglie di sposare Luzin. L'ascolto. Non mi viene in Non nessun ti modo preoccupare. questo, niente. Ehi, non dire niente. So che ho fatto un casino. No, non volevo dire quello. Anche se è stato troppo divertente. Taci. In realtà volevo dirti che te la sei cavata piuttosto bene. Non me l'aspettavo conoscendoti. Ma che dici? Ho a malapena studiato. Non posso essere andato bene. Dai, non hai visto le loro facce? No, appositamente. Ah, ho capito. Merci. Non vuoi fare la fine di Kylie? Ero appeso a un filo, lo sai. Beh, ora siamo salvi. Non credo. Solo la presenza di Luis mi ha messo ansia. Avremmo potuto compromettere la sua media impeccabile. Bastava un piccolo errore. Prevedo che non accadrà nulla del genere. Cioè? Guarda il prof. Ha persino smesso di giocare sul cellulare. Quindi potrebbe... Wow. Capisci? Sta ascoltando. È un evento più unico che raro. Guardalo. Fa semplicemente il suo lavoro. Forse oggi si è svegliato e ha deciso per una volta di fare il suo lavoro. Giusto. Ah, Perdonami un momento, Luis. Mark e Ryan, che ne dite di condividere la vostra conversazione con la classe? Sgamati. Se non vi va, fateci il piacere di restare in silenzio, visto che qui l'unica a parlare è Luis. Scusami, Luis. Continua pure. Dicasi cazziata. cioè ci fa il chinotto lui e il gatto Sì, pardo. c'è un motivo se è la preferita del prof. Shh. Allora, il guaio della giornata lo abbiamo passato, quindi mo tutto tranquillo. Nessun segno di Louise pronta a uccidermi. Probabilmente è a qualche riunione. Andiamo, ho bisogno di pranzare. Allora, salve. Cavolo, con questa ragazza non finisce mai bene. È l'unica compagna di classe con cui devo ancora parlare. Suppongo non sia poi così strano, ma forse stavolta ce la farò. Ciao Jessica, Ah, lei Jessica Calcetto. come va? Jessica? Il cielo? Ok. Dunque, volevo dirti, hai presente quell'albero astratto che hai postato?
È stupendo. Ah, la ragazza che abbiamo messo mi piace. Un gran bel lavoro. Oh. Hai anche messo mi piace, ma non è per quello che l'ho postato. Cosa? Va bene. Buona giornata. Il tentativo l'ho fatto. Va bene. Poi pure lei che guarda il cielo. Allora, o multiverso o alieni, una delle due. O alieni del multiverso. Un'altra lettera di qualche preadolescente col cuore spezzato? Cara May, ti odio May perché... Give me back my queen, Elsa, pencil, Orwell. Ah, ok, cara May. Se non mi ridai la penna della regina Elsa, non siamo più amiche. Ma non voglio sapere più niente. Va bene. Poverina. Ayen proprio non va giù. Devo dire che la lezione su come scrivere lettere ha dato i suoi frutti. Ah, possiamo esaminarla la bacheca. Allora. L'insegnante del mese sarà ma Cosa? Ma se non insegna nemmeno. Il suo lavoro lo fa fare a noi. Qui non c'è niente. Interessante. Qui niente. Siamo molto in anticipo. Ma almeno ho più tempo per esercitarmi. Figo, ma quanto costerà? Qui c'è uno che dabba. Vabbè, a questo punto questo ha avuto un successone la prima settimana. Ora sta lì a prendere polvere. ma che? La macchinetta del caffè. Così, manco tu. Sì. Sarà perso poi. Ah ah. Ehi Marco. Fantastico. Gigi il bullo? No. Ciao Mark, sono tutti. E oggi sono rintronato. Ciao Yeggy. Jaggy. Ciao Jaggy. Credo che questo sia tuo. Oh, ti prego, sposami. Ehi, chiudi quella bocca. Per fortuna quelli dell'ultimo anno non sono qui. Altrimenti saresti già morto. Come se lo conoscessero solo loro. Come fai a ricordartene? È successo anni fa. E per tua informazione non ho detto ti prego sposami. E io non ho detto sono rintronato. Attenzione. Però lo sei. E tu vorresti avere il coraggio di dirgli sposami. Ah, taci. Il mio unico amore è Luis. E niente e nessuno potrà fermarmi. Attenzione, abbiamo un altro rivale. Bugiarda. Sai, prima hai fatto un figurone. Allora c'ho vo. Puoi dirlo forte. Ho spiegato tutto talmente bene che nessuno ci ha capito niente. Bravo, autoironico. Puoi dirmi la verità, Kat? No, davvero. È tipo la terza volta che te ne esci così. Dare cazzo. Francesco, con calma. Stiamo Beh, parlando. ho fatto solo un complimento che Mamma. bella lezione che fai. Non è che subito. C'è, minchia della. Vabbè, è una scuola, ci sono grandi e piccini. Vabbè. Francesco, che ci fa tua sorella nel gioco? No, penso sia più grande la sorella di Francesco. Quella minorenne. Ah, quella. Ah, boh, ma non credo così Minorenne. piccola. Non credo. Ryan mi ha fatto un riassunto contorto in pochi minuti. Accidenti, Marco, lo sapevo. Dentro quella tua zucca c'è un genio che dorme. Sì, certo. E temo non si sveglierà mai. Sai, per essere una persona per lo più solitaria, in te vedo qualcosa. Sto aspettando il finale. No, Mark, non capisci? Ti stai dando la zappa sui piedi. Potresti sfruttare al massimo quel cervello invece di oziare tutto il giorno. Giocare non è oziare. Stupido. Comunque, dove diavolo è Riddle? Oh, a proposito, non vorrei dirtelo, ma... Fratello di RuPaul. Sì. Riddle.
Luis, adesso ti piace? Beh, mettiti in fila, caro. Non è che mi piace. Quindi ti piace un po'. È questo che intendi, nuovo rivale? Poi, Forse sì, credo. Wow, stai davvero parlando di lei? Questa è nuova. Perché non ci crederai, ma gioca a Dark Films. Porca vacca. Sei serio? Serissimo. Non me l'aspettavo. Pensavo si potesse scegliere solo tra voti alti o punteggi alti. Io... Ecco qua, ci risiamo. Sono follemente ho innamorata. capito, però ragazzi, una... Sì, come no. Cioè, Jaggy, ok. Chi è Jaggy? fratello di scena. Conosco solo lui. La migliore della sua classe. Campionessa di scacchi e ora giocatrice accanita. Cosa si può chiedere di più? Non penso neanche più a Jaggy. Ah, Certo. Non ci pensi? Wow, da dove cazzo stavi tu? Chissà chi era che chattava con me ieri e diceva che Yegi è un fustacchione. È un asso del basket. Se non sbaglio ha detto anche che JJ è il ragazzo perfetto. Colpi di affondata, Riddle. Riddle, te lo giuro. dai, Grodol. Non appena scopro che la persona che ti piace, ti prenderò in giro fino alla fine dei tuoi giorni. Ricordati queste parole. Anche tu, Mark, ricordatelo. Allora in bocca al lupo, visto che non esiste. I tuoi migliori amici ti conoscono troppo bene. Ragazzi, dico sul serio. Non è tra le mie priorità. Allora come spieghi quella volta in cui sei andato al centro commerciale con Angel? Ehi, ehi, ehi. Angel? E quella volta in cui eri su un letto con Trixie? Ehi. Trixie, su un letto? E Alex? Oh, Fuori dal bar a notte fonda? Ma che... Non sapevo che i fotografi attirassero così tante vedi ragazze. Spider-Man? Attenta, Kat. Non saltare a conclusioni affrettate. Tra virgolette, non fare la femminista. Calmati, fammi prima Ma parlare. sembra questo. Lascia fare, c'entra. Ma mo no. C'entra sempre, lascia Oh, fare. sempre. Ah sì? Allora spiega. Vai. Secondo te che cosa facevo? Era un servizio fotografico. Sono fotografo. Vabbè, vabbè. Bella scusa per rimorchiare le ragazze. Ma ai miei occhi non sfugge nulla. Capisco il bar per via delle insegne al neon. Ma che mi dici del letto? Mi hanno chiesto se potevo fare qualche scatto dove preferivano. Tutto qua. Ah. Scatti di che tipo, eh? France, ma tu ci credi? Ah, santo cielo. Ed è davvero tutto qua. Ragazzi, siete cresciuti così in fretta. Tu più di noi. No, Baldi! Salve. Buonasera, signor Baldi. No, niente direttore. Sai com'è la mia opinione in merito? No, no. Tutto bene? Dopotutto, chi è che sta dirigendo un cortometraggio? E nessuno sa di cosa parla. Ah, lui sta girando il Ok. film, allora. Attenzione. Vedi, Attenzione. Francesco non si fida. Francesco. Diamo tempo al tempo. L'attesa sarà ripagata. Spero solo di non rabbrividire dal disgusto quando lo guarderò. Beh, per me non ci sono problemi. A patto che lo guardiamo insieme. Ovvio. Allora, io mo sto pensando una cosa. Noi giochiamo Mori, gruppo di ragazzi e qualcuno muore. Mo qua no. Altro gruppo di ragazzi. All'inizio del Muore. gioco. Muore. Dove sei? Sì, dove sei? Capi? Anzi, Gios, ma perché c'ha una... Non lo so, non lo so. No, tu sai, la colpa è tua. Ecco, è sempre colpa mia. Se vuoi posso chiedere al mio produttore di organizzare una proiezione privata. Vabbè. Solo per te e JJ. Che hai detto? Per me e Louise? Ah, no. O chissà, una di quelle nuove studentesse potrebbe superare Louise. Conosciamo nuove studentesse. Come osi parlare in questo modo della nostra dea? Un momento. Qualcuno ha detto Nuove studentesse, che è successo? Dove stanno? Dove stanno? Si va a presentarsi. Scendi dalle nuvole? In giro si dice che presto arriveranno nuove studentesse. È il momento. Che strano. Oh cazzo.
Cos'era sto suono sotto? E E sembrava c'era la visuale si è era distorta un un effetto attimino. multiversale questo. Abbiamo switchato multiverso. Però sì, noi alla fine in realtà stiamo switchando ogni volta multiverso. Sono tutte realtà diverse. La pioggia, non pioggia, quella dice piove. Io non mi ricordo perché noi veniamo da una realtà dove non aveva piovuto. Cazzo, switchano le realtà all'improvviso. Oh, Dio Oggi questo santissimo. gioco ci vuole gabolare. Guarda che ti dico. Oggi ci stiamo gabolando. Non so, sappiamo solo questo. Sarà il mio momento di gloria. Farò colpo su quelle nuove ragazze con il mio indiscutibile fascino. Certo, l'importante è crederci. Sì, sì. Sai che ti dico, JJ? Andiamo a mangiare prima che finisca la pausa. Uff, vi odio. Brodo il pranzo. Allora, vediamo un po'. Abbiamo solo questa chat qua. Fermi, fermi, fatemi recuperare tutto. Allora, sono uscite le info sul ballo. Ah, questo è il nostro gruppetto di Ok, no, amici. cioè i Ok, migliori amici siamo noi tre. ok. Ok, Allora, ok, questo è quello che comunque ok. abbiamo visto sulla bacheca fuori scuola. E studenti e studentesse della Liemson, trepidate per il ballo scolastico del 2015? Siamo felici di annunciare il tema di quest'anno, divinità greche, dove a scuola, quando marzo 2015, data esatta da confermare, a breve vi comunicheremo prezzi e ulteriori dettagli. A presto. Da cosa vi vestirete? Da Lupol. Wow, che bomba! Mi vesto da Questo è Poseidone al napoletano. 100%. Wow, che bomba, fra. Tutto molto bello, ma quanto si paga? Da confermare. Big money, raga. Madonna. Raga. Scommetto che tanto ci sarà lo stesso cibo del cavolo della mensa. Sarà per pagare il cerone della preside. Aspetta, lo fanno nel cortile della scuola? Sempre stato così. Sveglia. Pista da ballo in cemento. Yeah. Bello ballare sullo stesso pavimento su cui facciamo ginnastica. Un amico mi ha detto che per il loro primo ballo hanno pagato 7,50 ed era il 2013 e l'anno scorso 800 pesos. Un amico. È uguale. 800, ma Ma vedi quanti siete sono? sbattuti con la capa a terra? Qualcuno può dire al figlio della preside che è una pazzia? Non è possibile, dorme sempre. Guarda, sì, tutto blocco su 37 euro. Ho capito, ma non è che per noi 37 euro hanno un valore, per altri possono valere e Ok, sembrare ma a molto di scuola più. se mi avessero visto a me 37 euro sparavo il botto. Se ne gli 100 euro a botto, mo che mamma loro. Mua. Non stanca mai. Mi ricordi i bei vecchi tempi. Quando c'era... Come vorrei che fossimo ancora in classe insieme. No. Maledetti cambi di sezione. Qualcuno può dire al figlio della vedere che la mamma zoppola. Ok, sarebbe Io un plot twist, la sì, devo effettivamente. svegliare. Sì, sì. Oh, mamma della zocco. E torna a dormire. Così. Quindi se il ballo costava 800 l'anno scorso, quanto pensate che sia ora? È 8,50? aumentato di 50 all'anno, quindi niente male, 8,50 per una serata, eh? Sono fuori di testa, è un furto. A quel prezzo mi ci pago un all you can eat. Assolutamente. Ha scritto lui. Ehi, Attenzione. Francesco. Aspetta, aspetta, aspetta. Ciao Luis. Così la situazione Ehi si sta là. facendo interessante. Fermi. Vabbè, a capoclasse, ecco qua. Fermi. Il buon lavoro viene sempre apprezzato. Le slide non erano le migliori del mondo, ma non erano niente male, piuttosto particolari. Ci avrai messo un giorno intero per sistemarle. 5 Grodolo. minuti. Ah, grazie. Luis Pisellate, dai, sì. Ma non ci ho messo un giorno intero. Minuti, una settimana, un'oretta. La verità. La verità. A dirla tutta, dopo la penultima relazione, quando non abbiamo presentato nulla, stavo quasi per sbottare. Non ho voglia di litigare, ne ho abbastanza. Mi dispiace.
stato più un jump scare per come ha cambiato posizione. Oh. E la tua esposizione è stata estremamente chiara, forse anche migliore della mia. Ti sarai preparato duramente, avrai studiato un sacco. Non ho fatto niente di che. Ma buttala sul leggero. No, poi è vero, non è che abbiamo avuto culo, mettiamola così. Ho solo fatto il mio dovere. Ho sempre pensato che fossi uno sfatigato, uno che riduce sempre all'ultimo. E invece oggi mi hai smentito. Ah. Sapevo che riservavi delle sorprese. Continua così. Ehi! Ma che... Ehi! Ma che... grazie, capoclasse. Mi sono voglia di giocare mi chiamo. Senti, ti va di venire a vedere la mia partita di scacchi domani? Wow, sono così irresistibile. Nah, impossibile. Allora, ragazzi, fermi. Questo è un invito. Nel caso non lo sapessi, il prof Armando ci ha dato il voto massimo. Davvero? Forse Ryan... No, aspetta. Molto gentile da parte sua. Quindi pensavo che magari vi andrebbe di venire a vedere la partita. Ho chiesto a Ryan, ma ha detto che domani ha allenamenti. Comunque verrà anche Sofia, la mia migliore Oh amica. Che ne no. dici? Non ho nessun piano per domani, quindi perché no? Ottimo, dopo ti mando i dettagli. Per curiosità, questo mo è il momento in cui lei sta facendo la domanda per sgamarti. Però domani c'è l'amica. Nel dubbio. No, se mi ci sono qui per forte. Ah, ok, potevi dire, guarda, senti. Vabbè, magari prima o poi Ehi! possiamo giocarci insieme. Non Ehi! montarti la testa, Ehi! fermo. Non fare come Ha messo i Francesco. puntini. Lozzi i puntini. Lozzi i puntini. Allora, certo, no. Allora, tutto maiuscolo e glielo urli in faccia, no. Con piacere. Con Con piacere. piacere, volentieri, ti Ti mostrerò mostrerò tutto. tutto, no, può essere frainteso. Qualche trucco. Le strategie, roba così. No, cazzo in chat no, Francesco. No. Mi sembra un ottimo piano, anche se potrei non aver tempo a breve. Sai, gli esami, i progetti per scuola e tutto il resto. È una studentessa impegnata. È capoclasse, se ho capito Sì. bene. Sì. No, Francesco, non si può fare. Se te lo chiede lo puoi mandare. Deve essere consensuale, Francesco. Però. Ti farò sapere quando trovo un momento. Ah, Ehi! domani devo dirti una cosa. Mi sto assolutamente. Non sta succedendo. Oh, di che si tratta? Lo saprei presto. Va bene, nessuna fretta, capoclasse. Mi fermo qui. No, che cosa bella e giusta è il consenso. Sì, ma niente capoclasse. Certo, ci vediamo. Quindi ci ha detto chiamami per nome proprio. E vai. Con Va diretto. bene, ci vediamo. Va bene. Che cos'è qua? Ah, vabbè. Ha mandato sul gruppo. Ok, questa è proprio... Questa è quella di classe. Ok, ma questa è la chat di classe. Vai, preghiamo. Mi vesto da Zeus così avrò tutte le ragazze ai miei Vabbè, piedi. però che palle. Cioè, se le prende tutte. E devi andare in fondo come prima, mi No, sa. no, sono in fondo. Aspetta, riproviamo. Ehi ragazzi, ho un certo ragazzo. Aia. Ehi, tieni chiusa quella boccaccia. Divinità greche. Ma quindi devo venire a petto nudo? No, Brian. Perché non divinità norrene? Se potessi vestirmi da Thor o Odino, vi lascerei tutti di sasso. Una battuta su Medusa? Ok. Mi sa che non Puoi vai. vestirti da Thor, nessuno te lo impedisce, i soldi sono i tuoi. No, non farlo. Kylie, Ma no, è madonnami. Francesco, cazzo. Madonnami. Ah. Ma Io ho vieni visto alla la festa e chat di classe divertiti. sbraitando come un maniaco in secondo superiore, rappresentante in quarto e quinto. Beh, Francesco, se vai Tu a scuola, rappresentante, se minchia. vai a scuola nel Burundi, è normale che Minchia. finisce così. Jessica. Sarà la sagra dello squallore e appeso d'oro. Oh, è proprio Francesco. Mamma mia. Mamma mia. Aspetta, ma questa è la tipa che si è posteggiata il fotografo, così. Metti profilo Angel. No, e non li fa vedere Va tutti. bene. No. Questo è il fotografo fatto sessone, eh.
Oh santo cielo. Raga, per i compiti di matematica, come avete risolto l'esercizio 3? Allora, ragazzi, mentre voi parlate di altre cose, noi possiamo rispondere qua. No, dobbiamo finire là. Allora, capoclasse fatta. Mica Aspetta, possiamo... sono altri messaggi? Ho sentito aggiornamenti sui nuovi studenti. Ho segno dire che saranno 2 ragazze. E rieccola. Allora dobbiamo seguire Perché è questa. capace di rompere i coglioni ai pro. Cioè, tu rompi i coglioni a tutti, quindi effettivamente Quindi ci lui è sta. capoclasse. Sì. A qualcuno non interessa comprare ombrelli di qualità? Ma anche Sì. l'immagine del profilo sono ombrelli in vendita. Va bene. Eccola. Quella sta rapando là sopra. Aspetta un attimo, calmati. Ah sì, giustamente per questo non si scrive. Che devo far finta di scrivere io, hai Sì. capito? Ok. Cosa? Domani. Ok. È just a look. Cosa le dice il cervello? Sì. Se fosse davvero sveglia Vabbè, saprebbe che sono io la migliore. E poi chi è che va a vedere le partite di scacco? noi. Guarda che non è come pensi. Ha invitato anche Ryan, Ma anche la sua migliore. ma anche la sua migliore amica. Buttalo nella... Quindi, Eccola. mm, per far sì che il gruppo ottenga dei voti. Tutto qui. Ma non è niente di serio, giusto? Se sei una come lui, sicuramente no, vuoi vedere che ha un debole per Mark. Ragazzi, Mark già sta volando 8 metri sopra il cielo, quindi. Allora, ragazzi, quanto è quotato che mo questo amore? Lo No, vogliamo non dire? credo, non credo. Questo amore. Non credo. Svanisce e nessuno sa dov'è. In realtà lo zio alla fine non è manco lei. È la tipa che guarda il cielo, la vera waifu. E noi ancora non lo sappiamo, lo zio. Forse scatta pure l'amore, ma switcha col multiverso e Bravo. non si trovano più. Quindi per questo lui urla e Bravo, non la bravo. trova. Mark Caltagirone. No, No, Francesco. no, Non è lui. peggio, peggio. Scusate se credo che un idiota procrastinatore seriale e una sventola geniale non siano una bella coppia. Coppia shaming stai facendo, attenzione. Vedi di comportarti bene o vengo a soffiartela. Sì, sì, certo. Vedi, se non ti stai zitta, trombiamo anche te. Assieme a quella. Vabbè, notte fotografo e innamorato. Notte a tutti. Sogni d'oro. Ecco qua. Faccina. Ok. Allora, ecco qua. Ma Ombrelli magici in edizione limitata nuovi di pacca. Prezzo solo 170 pesos. Scrivetemi se avete domande, non perdi tempo. Colori rosa, viola, verde lime, celeste, sì, magenta. Scrivetemi per scoprire gli altri colori. vabbè. Poi? Dettaglio del prodotto. Eh. Ombrello magico, tipo manuale. Pesa 360 grammi. Materiale dell'asta acciaio. Numero di stecche 8. Ottimi per proteggersi dai raggi UV, dalla pioggia, dal sole. Pratici da viaggio, stile di vita, modo e molto molto altro. Moda e molto molto altro. Affrettatevi, scorte a promozioni limitate. Visitate il mio profilo per altri prodotti. Ma Ah, se c'è anche le ultimamente non domande che ti piove ho fatto. neppure, vedi Sì. questo, vedi, non sta piovendo. Vedi la risposta. Non si può mai dire, signore, non fa male averne uno a portata di mano. Bravo, un ottimo venditore. Il problema che adesso mi sovviene è che altri prodotti c'hai? Mi andata sul profilo. Ok, Vai, per caso questa è eh, andata a fuoco. in quali poteri magici posso sperare? Dai, dai, Puoi rispondici, dai. vendere il lupo. Allora, lui vende Zenetti, poi ombrellini Sì, con cover
semi personalizzata di vari Cioè, colori. Poi vende biglietti. Proof of... Ah, attenzione, aspetta. ah, ti fa la fattura. Mm, Mi ha dato l'impressione tipo di permessi per spostarsi tra le zone. So. Come se comunque loro non potessero uscire, forse perché comunque con i No, ho visto terremoti e proprio altro. letteralmente prova di transazione, quindi Mm, è la fattura. Borsello? Va bene. Che anche mi piace perché se l'è meritato. Condivido. Facciamo un po' di pubblicità. L'ufficio presidenziale si sta impegnando a fornire un riparo e servizi umanitari alle vittime del cataclisma. Allora, facciamo una lettura veloce perché sennò davvero è bello che è bello pieno. Ok. E giustamente da altre parti non sta andando come noi, che se ci pensi con quello che abbiamo letto, con il mondo che si stava letteralmente sfasciando in due nel giro di 6 ore, dove abitiamo noi, non diresti che è successa una cosa del genere. Invece in altre parti, sì, giustamente stanno continuando ad avere problemi. Situazione un po' così. Direttore del CTS. La truffa del FASB. Un'altra parola di Francesco. Ok, c'era comunque un progetto a livello internazionale di fondi, però tu guarda caso hanno truffato e si sono presi i soldi. Ma vedi un po' tu. Come ad esempio è uscito il video di Yotobi ieri che parla di pop music. Che cos'è? E non so se hai visto sto film che è uscito. Mm, Dopo ti faccio vedere il trailer. È costato 4 milioni di euro circa. E comunque sono stati investiti dei fondi pubblici su quello che ti farò vedere dopo. Vabbè, Quindi le tue tasse no, pagato quello. tanto Ok, ormai. ok. Allora, auto elettriche è un cambiamento inutile, io non direi proprio. Ok, ci sono un po' di problemi perché poi giustamente, così come durante il Covid, non è che uno dice sta succedendo un problema a livello mondiale, diamoci una mano perché siamo tutti nella merda. No, giustamente c'è sempre chi va a rompere i coglioni. Corso di fotografia. Ecco qua, è stato successo qualcosa ed è avvenuto uno scandalo. GGVP. Ah, MVP Alpha Kyle Sì, come ha gli fatto orbi. l'MVP, ha fatto. Wow, tutto blocco e va 13 kg, no? Sì, sì, sì. Ah, è uscito anche il trailer oggi, Di non me cosa? l'aspettavo. In Marvel Rivals è stato aggiunto anche il Wolverino, che è disponibile dal day one. No, vabbè, l'avevo visto l'altra volta il Wolverine. Però non ero convinto che fosse uno dei personaggi che poi sarebbe stato, perché nella beta che ho giocato non c'era. Dico così. iPhone 6 Plus. Va bene. Giustamente è una banana. No, è Wi-Phone. Va bene. Consumismo intelligente di Focus Global Networking Group. Ah, la supercazzola. Fuffaguru. Ah, va bene, va bene. Sì, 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 certo. Francesco. Sì, sì, sì. Chiaffarone. Sì, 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 chiaffarone. Però allora, com'è che non sono già tutti ricchi? Domanda sarebbe da farsi. Virtuoso 23 non prende più persone. Vabbè, si va a letto.
Polizia? Devo Si subito. va a letto. Grazie Luis. V23. Sapete dove potete mettervelo il... Ok, ci sta. Allora, siamo arrivati alla gara di scacchi. Mm. Ed eccola di nuovo. Non riesco a levarmela dalla testa. Buona fortuna, Luis. Allora, ci siamo messi al pianoforte a suonare, ringraziando Luis del messaggio che ci ha mandato. E la frase finale è stata: V23, sai dove te lo puoi mettere il rifiuto che mi hai dato. Quindi, Lei sta là, no? sì, me l'ha fatta esaminare. Ha fatto: "No, forse devo andare in fondo e ci si potrà sedere." Forse sugli spalti devi andare, zio. No, posso andare solo a destra e a Può essere sinistra. la migliore amica. Palese. Ok. Non l'ho mai vista fuori da scuola prima d'ora. Questa è una rompicoglioni. È stilosa, stravagante, stravagante con stile. Ciao. Sei tu, Sofia? Prego. Vuoi sapere se mi interessano saponi sbiancanti e schemi piramidali? Nessuno si arricchisce vendendo saponi per un solo mese. Quindi no, grazie. È stata Luisa a invitarmi qui. Non si farebbe mai imbambolare da un truffatore. Grazie della bella considerazione che hai di me. Oh, cavoli, quell'espressione. Non ce la posso fare. Quindi sei No, quel tipo no. di persona? Quindi tu devi essere Marcolino, giusto? Mark, senza Olino. In perfetto orario, Marcolino. No, in effetti sei in ritardo di diversi minuti, ma non fa nulla. Piacere di conoscerti. Piacere mio, Sofia. Mm, rincitrullito. Ce l'ho sulla punta della lingua. Rincitrullito. Ruby? Dai, quasi giusto. Quindi sei la migliore amica di Luisa, la migliore delle migliori. Per esempio, sei a conoscenza del fatto che nonostante le apparenze a lui piacciono i videogiochi? Sì. Hai sentito bene, i videogiochi. Wow, sorprendente. Ormai lo sanno tutti. Cosa? Impossibile. Ah, Credevo ah, che ah. sia sparsa la voce. Non fa nulla, ma senti qua. Sapevi che è in grado di fare pressoché qualsiasi cosa? Beh, a parte robe Ah, illegali e 20, 21, 22, 23 attività che non sopporta. Le ho segnate qui sul mio telefono. c'è un problema. Vuoi vederle? Qualsiasi cosa stia succedendo mi mette a Anche disagio. a me. Non credo che sia il caso che le legga. Oh, va bene, va bene. Confessioni riservate tra migliori amiche. Colpa mia. No, France, Ah, non abbiamo mandato il cazzo alla capoclasse. Di no, nuovo. ma siamo andati a Ma dormire sei poi. fissato in coppa Siamo sto andati a padre. dormire. Cioè, invece ci deve dire una cosa e che fai, rovini il momento? No, non è il caso. Vabbè. Sai che alle partite di scacchi non si portano i pompon? Effettivamente. Noia. No, France. Corretto corteggiamento, mettiamola così. Perché non diamo un'occhiata in giro? D'accordo, Citrulla.
Bene così. Ah, ma però accompagna. Allora, Ma andiamo vicino alla scacchiera. un momento. Ma Hanno un'aria familiare. Penso di averli già visti prima d'ora. certo, sono Lupo e Tapio. Guarda quanto suda quel tizio. O fa davvero caldo, o presagisce già la sconfitta. Non saprei. Sembra che stia perdendo. Oh no, mi dispiace. Fa davvero caldo qui dentro, eh? Sono certa che sia il caldo e non che stai perdendo. Figura di merda. Ti prego, dacci un taglio. Su, andiamo. Sì, Luis, credo in te. Puoi Naruto. farcela. Ce l'hai sempre fatta. Sì, ma per favore, abbassa la voce. Ho parlato troppo forte? Scusa, Luis. Niente. E siamo a due. Uccidetemi ora. Visto? Va tutto bene. A breve ci butteranno fuori da qui. Tipica, tipica camminata da Mario Doccia. Questa. Però sto morendo di fame. E tu? Anch'io, buttiamoci fuori da qui, da noi. Da noi. Ok, no, no, mi sono distratto proprio. Allora, usciamo fuori. Guarda chi c'è. Chi? Sto cazzo. Polly, la migliore amica di Manzanero. Polly chi? Quella vestita di giallo. 2 anni fa ha battuto Luis. Non riesco a credere che sia tornata. Cos'è successo l'anno scorso? Non so, non si è presentata. Sarà andata in ritiro spirituale alla ricerca di Vabbè, se non stessa. lo sappiamo. Credo che stia vincendo la partita. Cavoli, fidati. Sia lei che Louise sono fortissime, ma Louise non ci deluderà. Pensi che stavolta Louise possa batterla? A dire il vero, ne dubito. Az. Cosa? Dubiti della tua migliore amica? No, voglio dire, è piuttosto palese. Louise non è abbastanza forte per lei. Minchia. È proprio per questo che esiste un giuramento tra sportivi. Basta così, la fame ti sta dando alla testa. Sì, In usciamo da realtà qua. è molto più obiettiva di quello che pensassi sulle cose. All'apparenza poteva sembrare solo la classica amica rompicoglioni, invece è molto più attenta di quello che pensassi. Allora, Quindi lo dobbiamo buttare pure a questa. no, ma allora, non è che Ma uno sta deve pisciando? buttare per forza, ma un attimo, cerchiamo di capire prima che cosa succede. Che ne dici di un gelato? Vabbè. Oh, Polpette di pesce. eccolo. Che devo fare? Partenza, via. Dobbiamo vedere quando sono pronte, lo dico. In teoria quelle che galleggiano devi beccare. Sì, ma io non so. Aspetta. Non tocca a lei. No, ho fatto bordello. Aspetta, però, aspetta. No, Ma si sono sembra spostati. la musica di Pokémon. Sì, Minacci. niente. Dai, Niente. lo zio, dai. Niente. Ha pizzato una poppetta. Yeah. To, vai. Ok, ce l'ho. No, ok, aspetta. Vai. Basta fare bene quello dopo. No, solo se va per bene al centro. Pizza polpetta. No, di lato. Aspetta. Che culo. Ci ha aggrappato. Che culo. Va bene. Ok. Sta Allora. stronza è forte. Allora. Suca.
Al pelo? Uff. Quindi mangiano fai da te e te le appizzi direttamente tu. Ok. Oh santo cielo. Cavoli, sono davvero deliziose, signore. Le migliori spezie perfettamente equilibrate e la giusta quantità di sale. Se solo ci fosse un modo per renderle Vabbè. ancora più buone. Ah, ho un'idea, signore. E se le immergersi con cura Nel ancora una culo. volta nella sua fantastica salsina dolce fatta in casa? No. Si passano una volta sola nella salsa. Per favore, no. La Vabbè, prego, la prego. Francesco. È fuori questione, ragazzina. La scongiuro. No. Ha detto no. Ci ho provato. Giro va. Tanto sarai comunque tu a pagare. Vabbè. Cosa? E cos'è tutta questa spavalderia? Cosa te lo fa credere? Oh, sei quantomeno inusuale. I ragazzi farebbero qualsiasi cosa nella speranza che io spiani loro la strada con Luisa. Bastardo. Cosa che comunque non ho mai fatto. Scialla, è solo che No, non non posso. sono come loro. Non diciamo le palle noi. Sento puzza di strategia. O forse sei in fase di Ma negazione, perché? non è vero? Oh no, per niente. Sono solo un tipo amichevole che vive la sua normalissima vita. Qui qualcosa mi puzza, a cominciare dal fatto che casualmente Luisa ha invitato qualcuno che conosce a malapena. Quello che fanno le persone amichevoli. Questo livello di amichevolezza non E è da questo è un lei. indizio. Qui c'è qualcosa di losco. Forse le piaci? Sente che vanno storte le polpette di pesce all'improvviso. Doveva venire anche un altro compagno di classe e poi ci sei anche tu. Lo so, stavo solo scherzando, ma ultimamente si sta comportando in maniera diversa e l'abbiamo notato pure noi in classe. Sembra più socievole del solito. Sì, si sta tenendo più tempo libero per socializzare. Di solito passerebbe tutto il tempo a studiare. Sta uscendo fuori dal suo È guscio. successo qualcosa. Mm, Studia parecchio, eh? Con delle sorelle come le sue studierei molto anche io. Ma qualcuno ha detto Sorelle. sorelle? Presentare subito. È già un miracolo che siamo diventate migliori amiche. Ma ho l'impressione che non durerà molto a lungo. Beh, mi sembra una cosa buona. Una cosa buona. Sì, voglio dire, uscire dal suo No, uscio. no. Ah, giusto. Vederla passare più spesso del tempo con gli altri è strano. Ma sono comunque felice per lei. Eppure al tempo stesso sento che non sarà più come prima. C'è qualcosa che... Sai, c'è gente che pensa che a scuola sia una lecchina. Quindi sono contento che stia finalmente cambiando. Di un po' starà cercando di diventare come me? Come te? Una tipa esaltata? Se pensi che lo sia, ma con quei pompon? Ne dubito. Come scusa? Volevo dire, yeah, urrà per i pompon. Sì, bene, qualsiasi cosa succeda, devo spalleggiare la mia migliore amica. Devo sostenerla nella buona e nella cattiva Esatto. sorte. Questo è lo spirito giusto. Comunque ti faccio notare che in tutto il discorso serio Francesco ha scritto andiamo a puttanazze, dai. Cioè non riesce proprio a essere una persona normale. Lui ogni tanto deve dire queste cose. Andiamo a Beh, puttanazze. lui è giocoso, è zuzzurellone, È mettiamola un così. minchione. Sì, Anche, è molto, molto, cioè più minchione, però vabbè. è stata una partita molto combattuta. Mi ha colto di sorpresa con la sua nuova strategia, però per fortuna l'ho neutralizzata. Non è stato per nulla semplice, ma mi sono divertita. Quindi ha vinto. Complimenti. E penso di sì. Ok, grazie. Un momento, una nuova strategia? Ha per caso fatto qualcosa di proibito? Quella non è una strategia, è imbrogliare. Senti, Luis, quando hai la prossima partita? Non so se lasceranno entrare il pubblico, vedremo. Perché? Vuoi tornare? Perché no? Beh, se ho tempo, sì. Perché no? Splendido. Te lo farò sapere al più presto. Ok. Ehi, perché non festeggiamo stasera? Offro io. Va bene. Fantastico. Si va in pizzeria. Marco, vuoi farci compagnia? Contaci.
Chi è che rifiuta cibo gratis? Perfetto. Cosa stiamo aspettando? Ecco. Scusate, datemi un secondo. Quando è il presidente. Dopo Rincitrullito, mi sto allontanando e la mia migliore amica ti tengo Ma che ha d'occhio. fatto il dito medio? Oggi ti sta facendo. No, si sta tenendo gli occhiali. Però c'è il dito medio alzato. Sembra. Vabbè. Sì. Che accidenti ho fatto? Rincitrullito, eh? Sì. A quanto pare mi stai soffiando la mia migliore amica. Non scherzavi quando hai detto che era una tipa amichevole. Non ci ha messo molto, ma comunque non mi dispiace. Lo so. Molto facile andare d'accordo con lei, È un vero? personaggio. Troppo. Un tantino esagerata, forse, in senso buono. È stata lei a urlare prima? Esattamente. Mi dispiace. Devi esserti sentito molto in imbarazzo. Tre figure di merda Mamma fatte mia. una dietro l'altra, però va bene. Non farci caso, è capitato anche a me. Non c'è dubbio, è un po' fuori di testa. Non ha paura di niente ed è sempre allegra. Direi piuttosto esuberante. Deve essere per questo che siamo grandi amiche. Lei ha proprio le caratteristiche che io non ho. Oh, ecco che torna. Che è successo, mo? Novità? Ehi ragazzi, scusate, mi dispiace tanto. Cos'è successo? Non posso venire con voi Ah. stasera. Eh... Allora, aspetta, una cosa seria. Calmati. Andrà tutto bene, Sophie. Di alla nonna di essere forte. Avrà sua nonna in ospedale, forse? E so che lo sarà. Grazie. Prometto che mi farò perdonare la prossima volta. So che lo farai. Bene, ci vediamo, Lu. A presto, Sophie. Ehi, dico a te, se la sfiori anche solo con un dito, ti uccido. Mark, penso che avrà sentito un po' di dispiacere per la nonna e per tutto, però nella sua testa in quel momento c'è sì, No, che botta di stai culo. dimenticando un dettaglio. Nella sua altra parte di cuore, ora sta dicendo: Ti prego, fa che mo non si appenda tutto perché questa non viene. Ti prego, fa che non si appenda tutto C'è per anche questa. quella possibilità, eh. C'è anche quella Aspetta, anche io possibilità. sono esuberante, ma voi supposti amici mi date del bastardo. Mi rivolgerò al No, sindacato. non è No, perché vero. tu sei un pezzo di merda, che È è diverso. diverso, è un'altra cosa, Francesco, Una con te. persona veramente pericolosa, Si potrebbe dire abominevole. come l'uomo delle nevi. Sì, sì, Vero. sì. Vero. Ci becchiamo. Quindi... Cosa ha detto? Secchiello? Sì, sì, secchiello. Sono un secchiello. Ah ah, Haha. Oh, ecco qua. smettila. Che non ci sediamo qui per un istante? Mm, mm. Allora, che cosa ci dovevi Talk dire? in privato? Al momento? O ci dirà qualcosa relativo al fatto della pioggia. Stavo pensando a una cosa. Riguardo Sofia? No, cioè, sì. Oh, è andata in ospedale. No, non è in terapia intensiva, deve essere successo qualcosa. Oh, mi dispiace. È stata una sfortunata vittima del cataclismo. Il verdetto, o come lo chiamano ora. Cavolo, ti riferisci a Eh, uno dei terremoti? Sì, quello ok, al nord. grande. È stata ferita dalle macerie? No, è uno di quegli stupefacenti casi di coma. Accidenti. Non pensavo ve ne fossero da queste parti. Roba da persona. Sì. Comunque, va bene la pizzeria? O preferiresti andare da un'altra parte? Ma Quindi si qualsiasi va. posto va bene. Su, non essere banale. No, davvero. Non sono schizzinoso. Sicuro? Non mangio. Sai che ti dico? La pizza va più che bene. Allora, cosa volevi dire? Oh, stavo per dimenticarmene. Ti dispiace se invito anche un'altra Vaffanculo. persona? No, figurati. Chi sarebbe? Volevo dirlo a Sofia se non fosse dovuto andare via. Dovrei essere io a dirglielo, quindi mi prometti che non lo dirai a lei né a nessun altro? Ok? Io te lo prometto.
Resterei di stucco. Come viene il fidanzato? Lei è fidanzata e nessuno degli amici lo sa. No, Soprattutto perché riguarda me. no, Ma no, ho un no, ragazzo. no, no, Boom! Boom! no, palo distruttivo. Oh, che bello. Mamma mia. Chi sarà mai il fortunato? Mike, un ragazzo dell'altra sezione. Lo conosci? Come no? È il chitarrista solista. Oh, segui il suo Veramente, gruppo? Ovvio. che banalità. Il loro stile indie è esattamente il mio genere. Proprio Ciccio Greco. Sì, sì. Ma tu poi che vuoi? E dimmi, come? È da un mese che stiamo assieme senza dirlo a nessuno. Stavo sondando il terreno e penso di aver preso la scelta più razionale. È grandioso. Non mi ero mai resa conto di quanto fossi chiusa. Dedicavo tutta me stessa allo studio, ma mi ha mostrato che c'è No, molto di più e che è importante avere delle persone vicino a sé, persone che ti conoscano a fondo. Ecco perché sto uscendo di più e stringendo nuove amicizie. E spero di cavarmela dignitosamente. Oh, quindi è per questo. Cosa? Niente. Stai andando alla grande. Rifiutavo qualsiasi avance romantica ritenendola superflua. Mi sbagliavo. Forse tutto ciò di cui abbiamo bisogno è qualcuno che ci ricordi che va bene rilassarsi e fare entrare altre persone nella propria vita. Persone che ci possano aiutare a trovare la strada giusta. È fantastico, Luis. Aspetta, non ti spiace fare un po' da terzo incomodo? Non fraintendermi. Voglio solo ringraziarti per il tempo che mi hai dedicato. Figurati, nessun problema. Dunque, tornando alla cosa di cui volevo parlarti, sì, sai, mi hai proprio colta in fallo. Ci ho pensato molto. Non ha piovuto per nulla, vero? Per quel che una ricordo, mosca. sì, il clima è stato caldo e secco. Dovrebbe iniziare a piovere di più tra un paio di mesi. Se vuoi possiamo controllare in questo istante, per essere sicuri. Va bene, che sciocco da parte mia. No, aspetta. No, no, Ciccio Greco perché al posto di un ragazzo a me dissero che schifo. No. No, Mamma dai, mia. che c'è, hanno detto che schifo a Ciccio Greco. Non No, capisco. Allora, io lo dico pubblicamente, non capite un cazzo, perché Ciccio Greco è un uomo meraviglioso, di una bellezza disarmante. è distruttiva. Bastardi. Ecco, mai più al mio amico. Allora, non ha piovuto, non piove, no, No, zio. no, no, guarda che non ha piovuto, eh. Dunque, ricordavo bene, nulla, neanche una goccia. È davvero bizzarro. Fuori da casa mia ha piovuto la settimana scorsa, ma non può essere vero. Una nuvoletta passeggera? Chissà, dopotutto è un fenomeno naturale. Lo so, ma dimmi, ti è mai capitato di avere una forte sensazione di déjà Ecco vu? qua. Così forte da avere la certezza che una cosa sia successa, anche se in realtà non è vero? Credo di no. Forse qualche episodio talmente breve che non lo ricordo neppure. Vedi, ne ho parlato ad altre 3 persone e abbiamo avuto tutte la stessa esperienza. Falsi ricordi? Intendi dire l'effetto Mandela? No, non è possibile. Non può essere così comune, né tantomeno condiviso. Potrebbe essere una sorta di strana coincidenza? Potrebbe, ma è estremamente improbabile. Sarebbe più probabile vincere alla lotteria per 2 volte di seguito. Minchia. Ho davvero bisogno di sapere cosa. Ehi, gente, come va? Oh, eccoti qua. Aspetta, è una torta? Sì, complimenti. Vabbè, Non è un po' è il eccessivo? fidanzato, ci sta. Erano solo i quarti di finale. Una vittoria è pur sempre una vittoria per il protone della mia vita. Gesù Cristo. Il protone Madonna adesso. Vabbè, mia. contenti loro? Va bene così per loro? Io le Va dissi bene. che mi piaceva, avevo inviato tutte lettere anonime sotto il banco come un ragazzino frigino. Ok. E E poi Francesco? poi c'è E stato poi il ha che detto che schifo. schifo.
Mamma mia, Francesco. Spero tu le abbia bucato le ruote della macchina. No, Tanto non si ce la poteva incassa fare. un no, si incassa un no. No, ma non se E lo poi poteva. c'è andata lei a perdere. Perciò lui da quel momento dice sempre no. Il trauma. Ah, ecco, ecco. Enzo, è arrivato qualcuno. Enricotta. Buonasera, signor Ricotta. Buonasera. Buonasera. Il mio compagno di classe e amico. E a noi ci ha presentato. Il No, no. palo è stato preso, Mamma mia, quindi io tutto me a ne sarei posto. andato. Non sarei andato. No, è perché alla fine si va a No, sì, mangiare una la pizza. candela non la faccio. No, sì. No. No, sì, la candela no. Mese scorso sono venuto al tuo concerto di beneficenza, anche perché se lei vede pioggia, che pioggia non c'è, quindi se stiamo vicino possiamo capire anche qualcosa di trama al E poi limite. giustamente gli disse che sì. Gli ho detto. No, Francesco, ma come si fa a dire che è schifo a te? No, no. Dai, No, sono arrabbiato molto adesso. ti si può dire che sei una merda, che sei Abominevole. lezzo, che sei abominevole, ma che schifo no, dai. Rock. Grazie amico, lo apprezzo molto. Sai, dobbiamo aiutare le vittime. Che gioco è? Vai Enzo, spiega. Enrico, è un'avventura che ho trovato su Steam. Sembra tanto una storia di ragazzi che vanno a scuola e chi si innamora di qua, chi fa i casini di là, eccetera, eccetera. Però c'è qualcosa che non quadra sotto che stiamo cercando di capire. Anche perché sta ragazza vede la pioggia fuori casa sua ed è un mese che non piove e nel mondo sono successi terremoti, uragani, maremoti nel giro di 6 ore. Il mondo stava finendo. Comunque Francesco ci tiene a farti sapere che mi è andata bene. Ora è una puttana. Allora, queste sue scelte di vita a te non ti No, ha detto interessano lui, neanche. Tanto tu sei felicemente fidanzato, quindi va a posto così. Vaffanculo. Allora, vogliamo fare un altro concerto prima di fine anno, soprattutto ora che sta per uscire il nostro nuovo singolo. Sì, ho visto. This is it, no? Assolutamente. Rock. This is it. Dunque, non è ora di andare? Andiamo. Andiamo alla Mamma mia, pizzeria. Oh, ecco che qua. mamma, guarda la faccia sua. Mamma mia, Che proprio. palo clamoroso, vado. Vabbè, Terribile che questo. a me è capitata una cosa del genere. È uno di quei momenti in cui ci siamo capitati tutti. No. Allora, mo dobbiamo tornare a casa, penso. Salve. C'è un negozio. Bonifacio. Dov'è? Ok, passiamo al market. No, non ci posso andare. Ah no, in realtà ci sediamo proprio. Allora, sto arrivando. No, l'appuntamento? Vai, Katie. Ok, aspetta. Beh, aspetta che rispondiamo anche a te. No, Ryan, purtroppo abbiamo preso pallone. Ryan, il piano va buttato via. Ah, Luisa e Mike, ok, lo sapevo. Mi hanno rifiutato il pagamento per le carte di Balatro. Come ti hanno rifiutato il Vabbè. pagamento? Ma hai pagato con carta direttamente o tramite qualche altro sito, qualcosa? Allora, qui c'è una parola. Godo. Godo. No, ma io ho detto, Godo. per me, Francesco, ho detto, non mi fare niente di materiale perché non ho dove metterlo. Fammi il buono, mi accetto un buono per una volta quando dovrò prendere un gioco. Mi fai un bonifico, che ti devo dire? Ma non, no, per piacere, veramente, mi metti in difficoltà. Ma non c'è un cazzo che posso, cioè, che mi sia utile, capì? Quando mi si rompono le cuffiette, se vuoi ti faccio sapere. A chi sto punto? Faccio sapere. Cuffie play, piccoline, quelle là auricolari tipo da telefono. Un albero in Ruanda. Wow, Francesco, Wow, se mi vuoi fare un bellissimo. regalo, adotta un albero. Come quello che hai fatto là. Sì, Pianta un adotta un albero, albero. adotta Sì, un... sì. Poi fatto là, fai quello.
Se non costa una cifra, ovviamente. Poi non lo so. Sofia, cosa vuoi, Sofia? Se no comprami Cosa una vuoi? stella, France, e ci dai il mio nome. Là è finita. Tanto sta là, nessuno la muove e c'ha tutto il tempo che... tutto lo spazio pure che gli serve. Ma come ha adotto un albero e gli do fuoco? No, questo è un gesto un po' cattivo, Francesco, comunque. Mi marco le mani, marco le mani. C'è, ma è tutto vero. Come? Ho preso un brutto palo. Ieri? Allora scusami, questo è un altro giorno. Sì, quindi è il giorno dopo. Wow, non giornata niente. Direttamente, ok. Anche perché ha fatto vedere la cena in Eh, pizza. Io pensavo fosse dopo. Ah no, aspetta, i vestiti erano diversi. vabbè, comunque. Se io fa una fidanzata. Poi si muta. No, Francesca, alla fine era per una cazzata, non ti preoccupare. Era una cosa che ha trovato Scusa, risoluzione da sé. non mi posso mutare. Quindi non ti preoccupare, Francesca. Ma vai tranquillo, tu ti devi fidare, Francesco, di noi. Solo cose buone, soprattutto per te. Ma che? Sei in pigiama? Dormi nel mini market stanotte? E il brivido di essere sempre la versione più autentica di me stessa. E questo è il risultato. Come no? Parlando seriamente, dove avevi la testa quando te lo sei messo? Ah, questo? Non ti piace, eh? Non l'ho mai detto. Intendo dire che il pigiama è fatto per stare in casa. E dai, Mark, non lasciarti affossare dal tuo banale stile di vita. I pigiami sono così comodi. Forse per me li indosserei 24 ore al giorno. Te lo dici tu. Sono l'emblema della libertà nell'industria tessile, letteralmente. Il punto è che con questo sento di poter volare, volteggiare, essere libera. Wow, mi hai convinto. Oh, non c'è davvero niente che ti sconvolga. Qualcosa sì. Tipo, rifiutarsi di lavare i vestiti per giorni, solo Ciccione. perché li ha toccati la persona che ti piace. Come diavolo fai? Ah, va bene, basta così, me ne vado. Lo sai che non sarei spontaneo se non ti prendessi in giro, ma per oggi la smetto. Ehi, non è giusto. Non c'è nulla su cui prenderti in giro. Perché sei così maledettamente interessante? Beh, grazie. Ci sarà pure qualcosa. Comunque, di cosa volevi parlare? Innanzitutto delle voci che girano. È vero che la mia futura mogliettina è già presa? Accidenti se la gente parla, eh. Ovvio. E la ragazza a cui sbava dietro mezza scuola che si è messa con uno. Dietro cui sbavano altre tante persone. Beh, hai dei gusti pessimi in fatto di uomini. Con Luis, perché proprio lui? E il sogno è svanito. Allora che ti ha detto? No, non è vero. Detto niente. Dai, sputa il rospo. Ora che lui si è fuori dai giochi, non rimane più nessuno che ti piace, vero? Wow. Davvero hai appena... Tranne Jaggy. Ti pareva. Ehi, ci sono info sulle nuove studentesse. Ah, è vero, hai ragione. Hanno anche pubblicato i Dai. nomi. E vai, nuove cotte in arrivo. Pensi anche tu quello che sto pensando io? Forte e chiaro. Modalità stalker No. attivata? No. No, ho No. sbagliato, esempio pessimo. Andiamo a vedere chi sono. Subito. Vediamo. Cari insegnanti, vi informiamo del trasferimento di due nuovi studenti. Bla bla bla, cavolate varie, bla bla bla. 9 Perla darà il benvenuto a un nuovo studente. Oh, Solo uno? Che vita di merda. E si chiama Kate Corpuz. vabbè, Almeno è una ragazza. Rimorchiabile, direi. Su, andiamo oltre. che schifo le femmine ragazzi. Vabbè, France, però che cazzo, cambi umore ogni 3 secondi. Vabbè, Francesco, ma tu mo hai questa sensazione che stai pensando al tuo passato, al palo, che più che palo direi proprio una trave. Però adesso sei Ma, fidanzato, sei felice, tutto a posto. ah, quindi c'è un'altra studentessa, ma è in un'altra classe. Il suo nome è Oh, Nicole, Nicole G. Laxamana Laxamana. è un persona. Incredibile. Luis ci aveva preso. I pettegolezzi vanno alla velocità della luce In che senso? ultimamente. Ma chi era la tipa che gioca a scala? Mm.
Mark. Mark. Déjà vu? Merda. Lakshmi, esatto, Francesco, Lakshmi. Eh sì che sei sempre un cretino, ma mai così tanto. Che problema hai? Niente. Solo che i nomi mi sembrano familiari. Per qualche motivo. Vabbè, come ti pare, molto divertente. Fammi indovinare. Vuoi di nuovo farmi venire un infarto? Raccontandomi di come queste ragazze siano morte durante la prima guerra mondiale? Non ci casco più. Inventati qualcosa di nuovo. No, no, non è quello. Lascia stare. La prossima volta che ti estrani così me ne vado a Vabbè, casa. ho capito. Va bene. Torniamo allo stalking. No, non credo. D'accordo, detective. Vediamo cosa abbiamo su questa Kate. Dai. Trovato niente? Nada. Potresti provare con Katie? Magari online si firma Katie. Nothing. E con Catherine? Prova. Ah, mi arrendo. Nulla da fare. Abbiamo provato di tutto. Mm. Al diavolo, vedrai, sarà una mega introversa. O una boomer dentro. Al giorno d'oggi, alla nostra età. Comunque la conosceremo presto. L'altro? Giusto. Non vale la pena spaccarsi la testa su una cosa così. D'altronde ne resta ancora Vai, una. best wife in arrivo. Oh, beh. Incrociamo le dita per quest'altra. Com'è che si chiamava? Nicole G. Laxamana. Wow, Mark. Quanto costano le app che usi per migliorare la memoria? Effettivamente ce la siamo ricordata subito. Mi bastano le prove gratuite. Bene, bene. Ecco che arriva Nicole Laxamana. Eccola qui. Ehi, alla nostra età. E credo di essermi invaghita. Cosa? Cosa? È la ragazza del torneo. Infatti mi sembra di sì. E sta Switch sta succedendo qualcosa. Oh, questa è proprio carina. Chissà dov'è qui. Sono certa che mi piacerà sempre di più. Perché sta tremando Non lo tutto? so. Potrebbe essere la mia prossima Louise. Che ne pensi? Mm, Mark. Dannazione, è come se le conoscessi da La tempo. conoscessi. Ah, la conoscessi, scusate. Non sarà mica quella cosa di cui parlava Louise? Sì, la sensazione di avere una sorta di déjà Déjà vu. vu. E va bene, basta così. Terremoto Me ne epicentro vado. Napoli. Va Ma bene. perché? Ma perché ha da sempre a parlare Perché? così con te? Ma se non Non lo sei so. un Cioè, po' noi una ti vogliamo bestia. bene, ti trattiamo con i guanti, ti mandiamo i bacini Ma poi e tu scusami, c'è ma la perché curutere. muore tu? No, vabbè. Ma fammi capire. Troviamoci d'accordo che non muore nessuno di noi e vissero No, tutti perché poi lui felici è e contenti. contento in realtà. Sì, difatti mo gli esce godo. Guanti. Guanti. Cosa c'entrano i guanti, Francesco? Beh, ora che l'hai fatto una radiografia come un pervertito, te la puoi prendere tu. No, no, sul Terremoto serio. epicentro casa mia appena crollata. Contento? No. Neanche così va bene. Perché poi l'action figure di Shadows, dove la metti? Hai capito? C'è un problema con lo Se- spazio poi. serve una casa. Anzi, inizia pure a sistemare un po' perché, cioè, Fai non è spazio. che poi uno ti manda il regalo e tu non lo puoi mettere in casa, capito? Deve essere messo in bella mostra. Non vi Ah, accontentiamo. aspetta, Francesco, tu hai sentito la notizia, quindi va fatto un 10 secondi di raccoglimento. Dobbiamo salutare X Defiance che Chi ci l'avrebbe mai saluta, detto? quindi facciamo un 10 secondi di pausa. Ok, a posto. Bene, lo salutiamo. Grazie di tutto. Sinceramente saluterei più l'intero studio di San Francisco. Giustamente. Oh, Merda, merda. E mamma.
Devo rispondere. Ma? Cosa? No, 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 dai, no. Ma, mamma? Uff, va bene, ok, arrivo. Sì, d'accordo, d'accordo. Dammi un minuto. Sì, come vuoi. Ciao. Napoli questo. Molto probabilmente sì. Che succede? Il solito. Mamme che fanno le mamme. Cioè, sono appena arrivata e devo già andarmene. Oh, beh, a dirla tutta si sta facendo tardi. Già. Bella fortuna che non hai tua madre a casa. Vabbè. Ma tua madre sarà in pensiero, no? Uff, non mi importa. Poi dopo tutto sono a casa. Aspetta un attimo. L'hai sentito? Lo prendo. C'è Allora, problema, lo vediamo anche noi adesso. C'è problema. C'è problema. allora. Questo non è buono. Questa è una malattia che prende certe persone dopo quello che è accaduto sulla Terra. Questo è il Simborg, questo. È l'effetto del meteorite. La Wow, coma condiviso. che c'è? Non hai mai visto la pioggia? Era un po' che non succedeva. Già. E ora viene giù a catinelle. Come se volesse afferrarmi. Magico ombrello? Ehi, ti verrà il raffreddore. Grazie. Ok, dimmi la verità. Non ti sei fatta la doccia? Sì, l'ho fatta. Ma l'acqua di casa puzza. Ne ho piene le scatole. Oggi ti comporti in modo strano. Che ti prende? Potrei dire lo stesso di te, sai? E ti sorprende? Al diavolo, Mark. Te lo sei già dimenticato? Te l'ho già detto. Sono una pluviofila. Mi piace la pioggia. Pluvio che? E su, finisce con fila. Arrivaci. Ti piace... La Ti pioggia. piace... Bagnarti? Ecco. Scusa, nella mia mente era più divertente. No, cretino, mi piace la pioggia. Allora l'avrò dimenticato. Mm, avrò dimenticato. Ehi, provaci anche tu. Stendi il braccio. Così. E? Lo senti? No. Attenzione con queste mani, Cosa? La pioggia? Le gocce di pioggia. Le senti che scendono delicatamente lungo il polso? E? Non capirei mai cosa voglia dire per un pluviofilo. Da quando è che hai questa perversione? Deficiente. Di un po' ti sei mai chiesto come fanno le farfalle a volare sotto la pioggia? Forse non volano? Esatto. Sono completamente impotenti davanti a una tale forza. Loro non fanno che nascondersi come meglio possono. E se non trovano dove nascondersi? Vengono ridotti a brandelli. A volte muoiono. Brava, hai ascoltato quando la prof Alma spiegava? Biologia era una forza. Che dici, andiamo a casa? Devo studiare per gli esami di domani. Bugiardo. Volevo dire, devo studiare domani per gli esami. Bugiardo. Devo dormire tutto il giorno. Ora sì che ti riconosco. E devo nerdare. Ora che mi ci fai pensare, dov'è Riddle? Sta venendo? No.
Non ha letto il messaggio? No, con gli esami non riesce. Ancora una volta si perde tutto il bello. Come vorrei che fosse qui. Ci spingeremo a turno sotto la pioggia. E Riddle finirebbe con la faccia in una pozzanghera. Tu di sicuro saresti fradicia. Col cavolo inciamperesti alla prima spinta. Prego. Nel caso, meglio non mettere il pigiama. Ehi, sì? Se voi maledetti infami vi azzardate ad andarvene, non ve lo perdonerò mai. Chiaro? A nome di Riddle, ricevuto, principessa. Quindi saranno amici da un bel po' di tempo. C'è Sono il problema. protagonista di Steins Gate. Stavo pensando proprio a lui prima. Sono il protagonista di Steins Gate. Capitolo 2. Penso che questo sia proprio il miglior punto dove salvare. Cioè, Purtroppo dove sì. staccare. Mi stavo incavando parecchio. Ok. Mi stavo incavando di Ok. brutto. Ok. Devo essere proprio onesto. Allora, noi usciamo. Poi questo lo completiamo. Che cosa è successo? Era il suono di Metal Gear. E non so, forse quando esci dal gioco l'hanno messo così come chicchetta. Vabbè. Allora, Fa un malatro per ridere. Ah no, è vero, abbiamo il Game Idol anche oggi. allora. Vediamo un po'. Tu sei... Cazzo, è una Yakuza, forse. Ah, aspetta. Vabbè, stacco la live da qua, poi domani questo me lo aggiusto con calma. Allora, per gli amici di Instagram e gli amici di TikTok, buonanotte. Astral Train, bravo Francesco. Conosco solo di nome. Non sembra, ma ogni tanto Francesco qualcosina la dice di buona. Dai, No. dai. È cazzaro, dice cose, non gioca a Persona 5X, fa No, forse varie era quello in cose realtà, non... Ozzy. Eh? Era Instagram forse il rumore. Perché c'è una cosa di Metal Gear, c'era. No, e che c'entra con Instagram? E magari aveva fatto... No, è stato quando siamo usciti dal gioco, tranquillamente. Allora, Astral Chain, Vai. che non ho mai finito poi. E mi piaceva pure un bel po' tanto. Allora, vediamo per l'artwork. Mario e Luigi. Che cazzo è? A spasso nel tempo. Non credo. Partners in time, però quasi. Sì, è a posto. Parole chiave. Baseball, sequel, brawler, Mahjong Realism. Questo è Yakuza. Yakuza. Questo è Yakuza. Questi sono Yakuza Ma ora quale? Kiwami. Story recap, quindi non può essere il primo. Yakuza 2. Ma che culo. Ma non c'erano pretesti per indovinare che era il 2, quello indovina Vabbè, pure, porca la miseria. a Vabbè, parte però sì. bravo Francesco, bravo. Bravo. Allora, E nostro facciamolo lento. metodo di paragone. A posto. C'è scritto sequel. Ma poteva essere anche 3, È 20. uscito dopo, è uscito. O c'era già dall'inizio. Io non ricordo più. Cioè, il 7 che sta giocando a qualcosa. E poi tutti sì. Allora, Code Vein, come sempre, ci ha graziato. Sappiamo che è un titolo PlayStation, PC, PlayStation e Xbox One. Ed è prima del Prima del 2019. 2019. Non è in terza persona, quindi sarà in prima. O è isometrica a voloncello. Allora, io direi un Call of Duty. Però aspetta, c'è fantasy. Ah, sì, aspetta, È questi fantasy qua. con qualcos'altro. Tra il 2013 e il 2021 circa.
No, Fagge, come fa a essere... Cioè, non ho capito. No, sotto il 2019, che c'è nel 2021? Warhammer. No, è in terza poi. Warhammer non è in prima. Cioè, Warhammer non è in terza. Ci sono anche quelli là strategici a volo d'uccello e Non sono quant'altro. pratico. Deve essere fantasy e cose varie. Guarda, anche perché comunque dobbiamo arrivare all'indizio. No, è del Ok. 2022 quello là. Non è qualcosa da parte di Sega, non è qualcosa da parte di Bandai Namco. Mm, Non saprei. singolo coop e un singolo in multiplayer. Quindi sarà in prima persona. In teoria. Sì, è rimasto penso solo quello. Oddio, che caccarola può essere? Allora, vedendo l'immagine, ok, che vedevo l'immagine qua e mi ha un attimino ispirato. È un single In player prima in persona. prima persona. PC, PlayStation e Xbox One 2014-2018. Mi serve qualche indizio in più. Non ho idea. Portal non ricordo di che anno era, però no, è comunque qualcosa di fantasy. Però potrebbe essere un platform puzzle. È fantasy che mi sta un attimino depistando. C'è anche alieno, probabilmente. Science, perché comedy non può essere, perché sotto è rosso, quindi c'è qualcosa di alieno pure. Sci-fi. Mm, Può essere un qualche gioco di Alien. aspetta, quello uscì un gioco di Alien. Nope. No, Indizio. dice Francesco oltre Isolation. È di Bethesda. Bethesda. Skyrim. No, No. no. Oddio. No. Ah, aspetta. Wolfenstein? Giusto. Non è The New One Again. È scritto War oggi. Sì, che non si aggiorna in tempo reale, quindi mi confondo un pochino. Allora, quindi The Old Blood. The Old Blood. Ok. Allora, i quattro base li Sì, abbiamo fatti tutti. Abbiamo di nuovo la scalata al milione da fare. eravamo rimasti col Kakarot. Cacarotto, Cacarotto, sei tu. C'è il culo rotto, Kakarot. Cacarotto, sei tu. Cacarotto, Cacarotto. Allora, si è aggiornata la categoria? Allora, devo aggiustare sta cosa qua. Game. Ok, allora. Aggiungiamo anche il marcatore. A posto. Sea of Stars. Mica proprio di sì. Pantani come se fosse. Aspetta un attimo. Sbiricuda. Sbiricuda.it.
Crisis. Crisis 2 o 1. Ma No, questo è il 3. no, la zina della copertina del 3. Il 3 è quello che io non ho proprio mai preso in mano. È il 2. Bravo Francesco. Need for Speed The Run. Santani come se fosse. Figlio di puta. Mancato tutto? Ok, si è ripreso. Ecco qua. Crazy Taxi 2 però. Ah no, il primo? Sì. Crazy Taxi. Questo è... Aspetta. No. Io sono quasi convinto che sia un gioco appartenente al Signore degli Anelli. Detto Francesco, ma il browser della Chicco? Non so che sta passando oggi. Allora, però è solo Game Idol. È qualcosa che mi dà qualche problema qui. Tu sei Battle for Midolato 1. Però sei il secondo. Yeah. Con questo mi ci ruppi proprio. Mm, Ah, tu sei persona. questo è Striker. Sì, bravissimo. Persona Questo è 5. Strikerone. 56 non è male. Strikers. Questo è Strikerone. Aspetta. Minchia. Lo stile un attimino avevo riconosciuto. Quindi che cazzo sono? Uh, Schifo. aspetta, questo è il gioco con del Batman e del Joker. Cioè, mi sembra che ci sia ancora, forse. Uh, era sto Deathmatch a squadre dove c'erano queste persone che esannavano Batman e si travestivano da Batman e combattevano contro persone che si vestivano da Joker. Non ricordo il titolo, Metti cazzarola. DC. Vedi che ti esce. No, non aveva DC. No. Gotham City Impostors. Eccolo Bella qua. merda. No, ci ho fatto pure qualche partita, era simpatico. Far Far Cry 3. Cry 3. Va. No, aspetta, questo è il 2. Fammi in te. Ah no, è vero, il 3, aspetta, un attimo a confondere. Stavo pensando a così. C'è un pellazio. Allora, l'indizio... che cazzo è qua, mo? Dov'è l'inizio? Ah, sono le piattaforme, le caselle a terra, là nell'angolo. No, l'indizio lo so, stavo cercando di capire qua la copertina che non c'ho proprio idea. Skylanders. Ma a posto. Incredibile, io ce l'ho pure appunto. Ok, ottimo. Little Hope. Bravissimo. A parte Hope, ma la copertina è un po' schifo. Ok. Aspetta. Questo è Questo è coso. League of Legend. È LOL? League of Quella Legend. merda di LOL, ci sta. Dark? No, No, Gianmarco, io e te questo l'abbiamo anche giocato. i dopo schermo. Sì. Oddio, mi ricordo. Ti ricordi il cazzo del faro? L'enigma lì che siamo rimasti bloccati quasi una settimana e che non trovavamo la soluzione? No, Che c'erano gli uomini mascherati che ci inseguivano e noi avevamo la palla in mano? Minchia, Gianmarco, è rimosso completamente tutto, ho vabbè. rimosso il gioco. Beh, beato te. Allora, tu sei dead.
By Daylight. Non c'è Marcone. Tu sei Unreal Tournament 3. No, tu sei proprio il primo. Ok. Tu sei Fable. Fable. Ah no, questo è The Lost. È vero. The Lost Chapters. Cioè, che cazzo. Inizio il bianco. Uh, Non è corretto, però. Cioè, sono un sacco di spazi allora, bianchi. finisce con RK. Bianco, Questo no, però andrebbe segnalato a questo, Mr. questo è Reminder, cattivo. Questo è perché non è cattivo. giusto. Nella foto non c'è nessun indizio se mi sblocca un bianco. Pico Park. Ma che sta? Sai come ci sono arrivato? Allora, non immaginavo che erano questi, però mi ricordavano dei personaggi fatti con pochissimi pixel. Quindi quando ho letto Pico, ricordandomi il Picross, ho detto, ma o è questo oppure veramente non so. Ecco, Aspetta, cosa cioè, sei poi? togliamo sta minnezza, vai. No, dai. Ah sì, quello che si poteva giocare insieme bisognava collaborare in tanti per... ok, Vero, ok, ok. no? Eh, Tu sei un Call of Duty. questo è No, Torbjorn. Questo Call potrebbe of essere... Duty. O è un Code of Battlefield. Che No, Advanced Warfare, È Advanced COD. È Warfare, sì. COD questo qua. Advanced Warfare. Adka. Ok. Allora, tu sei Senza indizio. Hyrule Warriors. La Definitive Edition? Modello base? Legend? Ok. Legend. Guarda, non so perché. No. Gaiaga. Galaga. Galaga. No. Detto cazzata, Francesco? No, ma ci poteva stare. Anche perché è una navicella che spara. Indiziones. Iniziamo a fare qua. Anche poco cazzo. Allora. Nostra indizio. Minchia, dell'88. Ani. È riuscito su Wii, su Wii U. Sì, questo è un titolo vecchio, riapparso poi anche sulla Virtual Console e quant'altro. Potrebbe essere Gorgon. Non so proprio. Allora, se noi Le... facciamo L, Lezzo Menze. non credo sia quello, Francesco. Allora, andiamo alla L. Allora, E finisce con E. e Allora, sono due parole da 4 e da 5. la prima parola deve essere da 4. E Lego non credo che sia. No, no. Aspetta, è l'ultima. Guarda, guarda, guarda. Ci, ci sta dentro proprio, è perfetta. È perfetta. È lei. Giamma è lei. Giamma è per forza. Mamma mia. Eh, Uh, cioè, cazzo è? Bulton. Francetti ti dice qualcosa? Xuder Shooter 3. 3. Boh, ma non che... Ma Xuder è uno streamer poi. Sì.
Defiant. X Deviant. È morto. Vedi se Allora, c'è. dice NT. Dice... No. Però. Però. Descendant. Bravely Default 2 che Francesco non conosceva. Dash Nel Perados. è uno dei Descent, ma quale però? Questa l'è brutta. Questa l'è brutta. Questa l'è brutta. Allora, visto anche l'ora, noi stacchiamo. Siamo arrivati a 61. Domani mi faccio lo screen, lo posto e speriamo in qualche soluzione. Ora indovina sta merda. France è uno di questi. Direi il 3. Ah, devo scegliere. Vai, Giamma, scegli tu. Va bene. 3. No, era il primo. Era proprio il primo. Niente. Va bene, dobbiamo partire con la nuova sequenza. Va bene, Andata così. va bene. Ah, così. Serie massima 61. Va bene. Ragazzi, buonanotte a tutti. Buonanotte Francescone. Ci sentiamo Buonanotte. domani. Buon week. Cioè, trovo il pulsante sempre buono. Ora indovina sta merda. E tu me l'hai chiesto, io ho indovinato. Lui ha indovinato di Cioè, ho fatti. provato a indovinare, ho sbagliato. Che devo fare? Godo? Ho dimenticato più giochi di quanti tu ne possa mai giocare. E ho capito. Non sto capendo che va trovando. Vabbè, vaffanculo. Ciao Francesco. Non devi riprovare. Non devi provare, devi farcela. Ah, Lui ti sta motivando, hai capito? ma il mio potere funziona con le cose che mi interessano, è quello il problema. Si applica sui gacha soprattutto. E là funziona. Francesco, ci sentiamo domani. Buonanotte. Riccone, ecco. Sempre a te. Ciao ciao.